Buongiorno a tutti e bentrovati, bentornati sul canale, benvenuti all'oroscopo in chiave evolutiva della settimana dal 2 ottobre al 10. Allora ragazzi, questa settimana c'è un'interessantissima quanto potentissima luna piena nel segno dell'Ariete, quindi opposta a Sole e Venere, quindi vediamo che cosa ci porterà, perché è veramente scardinante, tipo un nuovo inizio, veramente un punto, come dire, mettere un ground zero, questo qua lo è veramente. Ma prima di perderci nell'introduzione e approfondire i transiti e gli ultimi avvenimenti tra la luna nuova e la luna piena della prossima settimana, vi chiedo e vi ricordo di iscrivervi al canale, di attivare la campanella per essere avvisati su tutti i prossimi nuovi video. Ringrazio ancora chi sostiene il canale al costo di 2,99 € al mese e vediamo di guardare questa situazione, vediamo perché è particolarissima. Però prima volevo rispondere a tutti i messaggi che mi avete scritto chiedendomi se per l'Italia iniziava la retrocessione perché al governo è andata Giorgia Meloni. Allora, innanzitutto ragazzi, noi lo sapevamo già perché avevamo visto le previsioni. Giorgia Meloni aveva dei transiti molto simili a quelli di Camilla Parker Bowles, quindi grandi cose, grandi transiti, questo Saturno di transito al discendente, no? Che indica proprio i contratti importanti, le svolte di vita. Per chi mi avesse detto invece, rispondo a chi mi ha detto hai sbagliato Calenda, sì, gli ho dato una chance, ho letto il transito in positivo e non in negativo. Calenda aveva lo stesso transito di Letta, lo stesso transito di Draghi, lo stesso transito della regina Elisabetta, cioè Saturno di ritorno sull'ascendente. Voi guardate la differenza, quindi è un transito neutro, no? Perché ora altrimenti si spaventeranno tutti quelli che hanno Saturno di transito all'ascendente. È un transito neutro, nel senso che è epocale, perché segna delle svolte di vita. Ma in che senso? Si chiude un ciclo iniziato 30 anni prima, se ne inaugura un altro, proprio legato alla persona fisica, giuridica, al personaggio pubblico, no? Quindi questo capita a tutti, non soltanto a chi sta in politica. Certo, chi sta in politica, le vicende sono pubbliche. Quindi è un transito neutro che può portare una consacrazione o la fine proprio di una carriera, di una situazione, di una situazione lunga, non il panettiere sotto casa, di una cosa importante. Quindi di solito o si diventa genitori, per esempio, no? Nelle vite comuni, o si diventa genitori, o si va in pensione, o ci si sposa, ok? Magari si mette una ditta individuale, si viene promossi a livello magari di enti pubblici, perché Saturno e le istituzioni, quindi è qualcosa di importante che dà potere e maturità, o maturità al personaggio pubblico. Sicuramente è un passaggio tostissimo, secondo me Saturno all'ascendente, proprio alla prima casa, a tutta la prima casa, è un passaggio lento e tostissimo, perché fa piazza pulita di quello che non appartiene più alla nostra vita, di tutte le cose che forse non abbiamo curato, di quello che non risuona più con noi in quel momento, con quello che deve finire. Quindi che cosa accade? Con Enrico Letta lo avevo ovviamente intuito che questo Saturno di transito sull'ascendente avrebbe portato alla fine, perché se porta o la fine o una consacrazione e lui è già stato primo ministro, un di più sarebbe stato diventare presidente della Repubblica, ok? Però non era candidato a questo e quindi ci sarebbe stata una sorta di conclusione di disfatta e addirittura si è reso conto anche lui e quindi ha già proclamato che lascia. Ragazzi, era nel transito. Calenda stesso transito, però essendo leggermente più giovane, perché del 73 avrà una decina d'anni di meno, adesso non ricordo la data di nascita di Letta, essendo più giovane e quindi avendo delle prospettive diverse e soprattutto non avendo avuto già una consacrazione, perché io quest'uomo l'ho scoperto adesso, cioè l'ho scoperto negli ultimi tempi, ok? Nel senso che non ha avuto dei ruoli rappresentativi importanti, quindi non avendoli avuti, avendo Saturno su Giove e Marte in prima casa, gli ho dato una chance, questo può continuare, e invece è andata male anche a lui.
Questo conferma la tostaggine, no? La pesantezza di Saturno in prima casa e soprattutto potrebbe portare nel giro di un paio di annetti anche a lui a uscire dalla scena politica, comunque a cambiare, magari a rimanere in quell'ambito e a cambiare completamente ruolo. Quindi quando io ho visto Saturno all'ascendente di Calenda, tra la giovane età e il fatto che non avesse fatto il premier, gli ho dato una chance, insomma, prima di dire che una persona di 49 anni ha finito la carriera, francamente anche a livello umano, avendo questi video una certa visibilità, insomma anche per rispetto delle persone andiamo sempre in positivo, cerchiamo di sostenere sempre in positivo le persone. Vi ricordo, se andate a guardare la lettura del tema natale, che a Calenda, io vado a memoria, non ce l'ho adesso il tema natale, però mi aveva colpito questa cosa qua. Lui nella casa dei soldi guadagnati, se non sbaglio la seconda, che è in Ariete, a Venere forse il Sole perché è un Ariete. Questo cosa significa? Che i soldi guadagnati da lui tecnicamente potrebbero provenire dall'arte, perché c'è Venere, quindi con la politica ci sarebbe dovuto essere Plutone, per esempio. Quindi potrebbe nel giro di qualche anno decidere, massimo 3 anni, potrebbe decidere di magari cimentarsi con la carriera della mamma e magari sarà molto più favorito. Questa ovviamente è un'ipotesi, magari questa Venere può indicare anche qualcos'altro che al momento non mi viene, però non è esattamente politica, ok? Quindi vedremo gli sviluppi di una persona che non conoscendo intimamente non sappiamo quale asso nella manica c'ha, ok? Quindi questo è spiegato, no? Adesso è spiegata questa cosa. Per quanto riguarda invece la storia della Meloni, noi lo sapevamo già, ragazzi, per me non è stato un giorno triste il 25 settembre perché qualsiasi fosse il risultato, noi siamo riusciti ad andare a votare. Quindi io rispetto il voto di tutti gli italiani, chi la pensa come me, chi la pensa nella maniera diametralmente opposta, perché nessuno di noi, nemmeno io che guardo i temi natali, abbiamo la verità in tasca, ok? L'importante è essere, ragazzi, questa cosa mi commuove tantissimo, essere riusciti ad esprimere il nostro parere. Sbagliamo con la nostra testa, azzecchiamo con la nostra testa, vedremo come andrà. E un'altra cosa che mi ha riempita di gioia è stato il fatto che una donna a destra è una rivoluzione incredibile, infatti credo che avrà più problemi dagli anziani della sua coalizione che dalla sinistra e da Conte, secondo me. Spero che non le mettano troppi gambetti, perché ho ascoltato delle dichiarazioni a caldo la notte degli exit poll che non vorrei mai essere nei suoi panni, ma davvero. E quindi sapete cosa significa il fatto che non è perché è una donna, allora le donne sono tutte brave, abbiamo varie donne, no? che non sono brave per niente in politica, quindi non è una garanzia di evoluzione, però siamo cambiati noi perché questo è un terremoto per la destra, che è conservatrice, maschilista. Guardate, se voi andate ad ascoltare, leggete fra le righe le affermazioni delle persone un po' più grandi di quella coalizione lì, mamma mia, è stato un terremoto anche per loro. Quindi se riuscirà mai ad avere un grande potere, potrebbe, secondo me, anche, come dire, creare un terremoto e spazzare certe mentalità lì. Un'altra cosa, della destra rimane veramente la chiusura, il fatto di essere dei grandissimi conservatori anche a livello di maschilismo, perché ragazzi, questa è storia. Mentre noi ci scanniamo per la destra e per la sinistra, in realtà governano, loro fanno quello che gli pare, governano in Italia dei poteri forti che sono apparentemente rappresentati da quelli che si spacciano per destra e per sinistra, ma i nostri politici un grandissimo gioco non ce l'hanno. Questa è storia, ragazzi, dal 1947 credo. Allora, l'Italia ha perso la guerra, ok? L'Italia, il Giappone e la Germania hanno perso la guerra. Gli alleati che l'hanno salvata dall'invasione della Germania sono stati, vado a memoria, la Cina, la Russia, la Gran Bretagna, gli Stati Uniti, ce ne manca uno che adesso non mi viene. Ok,
gli accordi con i paesi alleati che ci hanno salvato, se non sbaglio erano i trattati di Parigi, erano stati chiari, quindi oltre a termini sanzionatori, l'Italia ha bevuto un calice amaro proprio in termini di confini, di territorio, di sanzioni economiche, ma da quel momento è iniziata una sorta di sudditanza, come dire, economica, di stampa e anche politica, per cui insomma, c'è sempre una supervisione, non so come dire, no? Bisogna sempre rispettare una sorta di accordi, quindi che ci vada Tizio e che ci vada Caio, ricordiamole queste cose, non ci scagniamo tra di noi, perché tanto chiunque vada, quello che possono fare, ecco appunto, la destra chiude i porti e magari le donne le tiene un pochino così un po', no, sottomesse, la sinistra è più liberale, apre, no, dimostra delle aperture diverse, però a livello proprio di scelte economiche cose, voi se andate con quest'ottica, no, a fare delle ricerche su internet, a informarvi un po', vedrete che quei poveracci che hanno cercato di ribellarsi ormai a questi vecchi accordi, cioè gli hanno tolto la poltrona da sotto il sedere, no? E a livello internazionale è successo anche a grandi politici famosi, quindi stiamo tranquilli che non dovrebbero succedere, anzi vi dirò, ho notato che il vero fascismo, io l'ho visto dall'Europa, non so se siete d'accordo voi, perché che l'Europa possa dire agli italiani state attenti a chi votate, perché se no, cioè ragazzi vi rendete, quello è fascismo, e quelle sono le cose che mi preoccupano di più, perché noi siamo liberi. Allora, ho appena concluso un discorso che metteva molti paletti, però insomma, per quello che possiamo, fateci scegliere, fateci sbagliare con la nostra testa, insomma. Cioè queste cose mi sembrano più inaccettabili, quindi non cadete, non cadiamo tutti nel tranello, anche se non ci sentiamo rappresentati, se non abbiamo fatto quella scelta. Uno, rispettiamo il parere degli altri, il diritto di voto degli altri, ok? Perché non abbiamo veramente la verità in tasca. Siamo consapevoli di quello che è, soprattutto siamo contenti di essere riusciti ad esercitare un voto. Ora, ovviamente mi avete anche scritto per sapere quanto potrebbe durare questa storia. Ragazzi, se non abbiamo la data dell'insediamento, è meglio non pronunciarsi più di tanto più che questa settimana con la luna piena in Ariete, ragazzi, questa è potente, potrebbero, opposta a Sole e Luna, io ho guardato proprio il tema natale della luna piena, ragazzi, vedo se ce l'ho ancora qui, ed è una luna piena che ha l'ascendente Gemelli nel momento in cui si compie. Sì, eccola qua, perché si compie il 9 ottobre 2022 alle 20:54, orario di Greenwich, e avrà un ascendente Gemelli con Marte in Gemelli, quindi è una luna piena marziana e quindi ha una violenza, una potenza, una detonazione grosse che segnano proprio una sorta di primavera, proprio sprint, che farà succedere le cose molto molto velocemente, farà rompere relazioni, creerà grandi attriti politici perché è opposta a Sole e Venere in Bilancia, quindi aspettiamo prima di pronunciarci sulle durate dei governi, ma soprattutto ci farà magari iniziare tante cose veramente anche a noi, un vero grado zero, quindi un nuovo inizio, è come se fosse un 21 marzo, molti di noi partiranno alleggeriti, però ragazzi, se Vladimir Putin è nato il 7 ottobre, di qualsiasi anno a questo punto, visto che ci sono delle incertezze per quanto riguarda la data, essendo un ex KGB, e quindi non è che racconta le cose sue in giro, la luna piena sarà opposta al Sole di Putin e questo potrebbe indicare o che lui, sentendosi depotenziato, lasci emergere tutta la sua violenza, il suo lato ombra, o che all'opposizione qualcuno lo batosti seriamente, quindi c'è anche un pericolo, diciamo, per la sua vita.
Ricordiamoci, è una luna molto delicata questa qua, ragazzi, perché c'è ancora Saturno retrogrado fino al 23 ottobre. Saturno rappresenta le istituzioni. Quando sono andata a guardare la data in cui ci sono stati i patti di Parigi, se non sbaglio, che poi sono quelli che hanno messo l'Italia in sudditanza rispetto a quei paesi alleati che vi stavo menzionando prima, ho scoperto, per esempio, che questa alleanza è stata stipulata il 10 febbraio del 47. 10 febbraio significa che ha Saturno retrogrado sul Sole. A causa di questa guerra, quei patti si potrebbero sciogliere, perché prima la Russia era alleata con la NATO, non con la NATO, con gli Stati Uniti d'America, proprio con l'America e con la Gran Bretagna. Ci può essere una grande frattura e ragazzi, io non ci possono essere delle motivazioni per cui quegli accordi vengano rivisti, aggiornati. La stessa Comunità Europea, se ci fate caso, compie gli anni più o meno lo stesso giorno, 10-11 febbraio 92-93, al momento presa da questa previsione, non ricordo esattamente l'anno, e Saturno sta sempre lì. Insomma, questo mese a livello politico e internazionale di situazioni pregresse più che governi che devono iniziare, c'è un rimescolamento e una messa in discussione che è abbastanza pesante. Tra l'altro, l'universo è incredibile, ragazzi, l'universo, se lo sai ascoltare, ti parla. Io non sempre riesco, non sempre ho la concentrazione, perché siamo esseri umani, sono un essere umano e a volte ho i cavoli miei. Però, ragazzi, Saturno, le istituzioni, resta retrogrado, quindi in pesante fase di revisione. È come se ti arriva un'ispezione, ragazzi, proprio un'ispezione tosta, doppia la retrogradazione di Saturno. Chi ce l'ha sull'ascendente, chi ce l'ha sul Sole, chi ce l'ha sulla Luna lo sa, paghi tutto quello che devi pagare, è come se avessi un esattore fuori la porta. E voi guardate, le istituzioni sono sottoposte a estrema revisione fino al giorno 23, cioè fino al giorno in cui il Sole, quindi l'energia yang del pianeta, sarà nel segno della bilancia, che è legato proprio alla politica. Quindi qualcosa entro il 23 ottobre dovrebbe accadere e dovrebbe essere una cosa un po' forte, una lacerazione, insomma. Quindi vediamo che cosa accade, insomma, le giornate intorno al 9 ottobre. Tra l'altro, ragazzi, se casualmente Putin fosse veramente nato il 7 ottobre e se casualmente noi sappiamo che i 10 giorni prima e i 10 giorni dopo del compleanno sono quelli più delicati, no? Perché dettano il trend dei 365 giorni che verranno, il cambiamento ovviamente viene da là, anche perché Saturno in Acquario porta sempre nella zona dell'Unione Sovietica insomma, per questa luna piena ci possiamo aspettare grandi scombussolamenti. Ovviamente ora mi chiederete di Zelensky. Ragazzi, Zelensky è Acquario con Saturno, se non sbaglio, sul Sole, quindi questa è la congiunzione come quella di Calenda. Quando si tratta di congiunzione la cosa è neutra. La cosa è neutra perché può essere o una vittoria o una disfatta abbastanza totale. Quindi vediamo che cosa succede questa settimana, ragazzi. E adesso, quindi questo è quanto. Potrebbero lasciarsi anche altre coppie, perché Luna piena in Ariete opposta a Sole e Venere in Bilancia indica anche, insomma, la fine di tutta una serie di armonie, tra cui quelle proprio legate alle relazioni di coppia. Quindi, ragazzi, vediamo che cosa accade questa settimana, ma dopo la sigla.
Cari amici dell'Ariete, cari amici con l'ascendente Ariete, allora, soprattutto l'ascendente Ariete potrebbe avere delle grandi novità in questa settimana portate dalla luna piena, perché all'ascendente si creerà proprio, cioè avete già Giove retrogrado, no? Giove in Ariete, quindi espansione, voglia di avere nuovi inizi, quindi voglia di ripartire, rinascere, uscire da situazioni noiose, insomma c'è una certa turbolenza, c'è una voglia di combattere, c'è una voglia di conquistare e se ci stavate ripensando perché magari avete una situazione lavorativa ufficiale, no? Rappresentata per esempio, che magari è di comodo, oppure se avete una relazione ufficiale che magari esiste e resiste da molto tempo e quindi cercate giustamente, no, di valutare un attimo e di non seguire il vostro istinto impulsivo, cari amici, sappiate che con questa luna piena l'esuberanza e la voglia di affermare la vostra individualità, di uscire fuori, di fare anche colpi di testa, sarà molto molto forte. Quindi è probabile che le situazioni traballanti cadano, vengano meno, insomma che ci siano delle problematiche. Allora, ormai Mercurio sarà già diretto, no? Quindi le cose che vengono fuori con questa luna, le cose che proprio non riuscite più a contenere, le passioni incontenibili che arrivano, no? Sul finire di questa settimana, ma che si faranno sentire sicuramente prima, hanno un discreto potenziale di durata sicuramente maggiore che se fossero venute fuori prima, ok? A livello invece del segno dell'Ariete non è soltanto la situazione sentimentale e contrattuale quella che vi riguarda, ma veramente la vostra persona fisica a 360 gradi. Quindi anche le condizioni di salute, anche il difendersi da un attacco, no? Voi siete sollecitati non soltanto nel settore delle relazioni e del personaggio pubblico, ma a 360 gradi. Per quanto riguarda la salute, è vero che fortunatissimamente, anche se state viaggiando molto, anche se state facendo molte cose, anche se è un periodo molto impegnativo, e ci sono anche delle sviste, la fortuna è che Marte, il vostro governatore, è strafavorevole. Cioè voi avete la grandissima fortuna di avere Giove e Luna piena sul Sole che vi sollecitano, vi fanno stressare, vi fanno arrabbiare, vi fanno fare colpi di testa, vi fanno essere esuberanti con una pressione proprio anche sanguigna a 1000. Attenzione, no? Quindi non vi agitate troppo, siate morigerati, siate zen. Dall'altro avete il Sole e la Bilancia opposti, quindi vi sentite un po' come in gabbia, è come se non poteste avere tecnicamente quello che volete, come se non poteste, come se foste soli ma sentiste un grande bisogno di riprendervi quella persona, di firmare quel contratto. Voi siete più in gabbia. Però se ci fosse soltanto questa opposizione sarebbe una settimana frustrante, ma siete fortunati, Giove vi protegge e c'è Marte, il vostro governatore, a cui dovete sempre badare, voi dovete sempre vedere dov'è Marte, perché siete quelli che rispondono maggiormente a tutto. Il vostro governatore si trova in una posizione che, guardate ragazzi, se voi vedeste il vostro cielo sembra una bomboniera. È disposta perfettamente a croce perché c'è la luna piena con Giove in Ariete, opposta a Venere e Sole in Bilancia, poi avete Saturno, avete 2 punti di Talete, quella è la cosa interessante, Saturno in Acquario e Marte in Gemelli, quindi l'energia circola, qualsiasi ostacolo dovesse arrivare l'energia circolerà fluidamente e troverà l'opposizione. Giusto, le comunicazioni sono un po' incasinate, adesso ne parliamo. Per chi fosse capitato per la prima volta su questi video o per chi
ma anche magari anche per quegli affezionati che li guardano, a chi fosse sfuggito cos'è il punto di Talete. Il punto di Talete è un pianeta che è la posizione di un pianeta che è stata riconosciuta da Grazia Bordoni, che è un'astrologa italiana vivente, che ha scoperto che quando c'è un'opposizione, come nel vostro caso, luna piena in Ariete e Sole e Venere in Bilancia, e solitamente ci si duella, ci si lascia, ci si provoca, ci si picchia, cioè è proprio un mezzogiorno di fuoco, no? È un duello. Lei ha notato che spesso, quando in un tema natale di nascita oppure già di transito ci sono dei pianeti che si mettono in una posizione favorevole all'uno e all'altro pianeta in opposizione, accade per magia, come se si aprisse la diga, questa tensione si disperde e va a confluire, quindi si toglie il pericolo, si toglie l'ostacolo, si toglie anche il nemico, perché le opposizioni portano anche degli haters, le opposizioni portano anche qualcuno che si nega, qualcuno che non ci dà quello che noi vorremmo, ok? Quindi è un ostacolo, è una sfida, è una grande sfida, è anche un esercizio di pazienza per un Ariete con Venere e Sole opposti, ok? Quindi questi pianeti fanno confluire l'energia e quindi voi avete ben due settori, quelli interessati dai punti di Talete che adesso vi dico, che beneficiano assolutamente, no, dell'energia in eccesso generata dalla tensione. Nel vostro caso voi vedrete che beneficiano particolarmente il settore progetti e team, amicizie, entourage, potreste diventare il team leader, potrebbe arrivare un capo che vi valorizza, che vi protegge, si potrebbe togliere un ostacolo, un collega scomodo, un capo scomodo, una tratta scomoda, potrebbero togliervi da un ufficio, arrivano spostamenti fortunati, incontri fortunati durante gli spostamenti, comunicazioni, scalate velocemente le graduatorie se siete magari in stand-by, no? Riprendono delle cose che magari vi arrivano buone notizie, macchine nuove, viaggi, vacanze, concorsi, e se avete un duellante, cioè se avete una sfida verbale, ragazzi, andrà bene anche quella, Quindi è una tempesta perfetta che però nel vostro caso non fa colare la nave a picco, ma smuove tantissime cose, anche perché è una gran fortuna, ragazzi, io devo dirvelo. Tutti i segni zodiacali durante l'anno, durante ciascun anno solare, hanno una luna piena sul proprio segno o sul proprio ascendente, insomma, a seconda di quale sia il vostro, e quello solitamente, oltre al giorno del compleanno, può indicare uno dei periodi più delicati dell'anno, perché poi solitamente la luna piena è sempre opposta al nostro sole, è sempre. Nel vostro caso però, quindi è di stimolo, no? Fa emergere cose, no? L'anno scorso per esempio ci fu una luna piena, l'autunno fu potentissimo. Nel vostro caso è una luna molto fortunata perché appunto trova un concerto di pianeti che l'aiutano ad esprimersi, ma il concetto base qual è? Rinascita. Questa è una rinascita grossa. Ora, ve la faccio breve, non tutti arriviamo allo stesso modo di fronte ad una luna piena in Ariete, che è proprio rinascita per tutti, no? È primavera. C'è chi si sta ancora magari leccando le ferite, chi è stato appena licenziato, chi sta pensando adesso di licenziarsi, di lasciarsi, no? C'è chi ha appena conosciuto qualcuno, oppure c'è chi ha già delle proposte interessanti, ha già fatto delle conoscenze interessanti, no? Perché non siamo siamo tutti diversi, non siamo uguali, e il nostro tema natale soprattutto fa la differenza. Quindi questa luna, per quelli che sono nelle retrovie, cioè per quelli che stanno pensando cosa fare, segnerà l'inizio, no? E quindi tutto si scapicollerà, visto il cielo che avete, che fluisce così liberamente, come se vi levassero i paletti, li levasse qualcun altro. Per chi è invece ha già una prospettiva interessante, questa luna piena indicherà il là, proprio la spinta per ufficializzarla. C'è sempre un Giove in Ariete, non sono congiunti, ma c'è sempre un Giove in Ariete per ufficializzarla. I
Per chi non vedesse nell'immediato, perché questa è come la luna, ve la ricordate la luna piena in Acquario congiunta a Saturno del 12 agosto, no? Che poi le cose le ha fatte succedere 2 mesi dopo? Per chi non vedesse grandi risultati adesso, ragazzi, li vedrà dal 20 dicembre. Strepitosi. Comunque ricordatevi, siete in una settimana di rinascita, quindi fatemi sapere che cosa accade, un grandissimo augurio che possiate realizzare tutti i vostri sogni, vi auguro tanti buoni inizi e tante primavere perché abbiamo bisogno di gente felice, ma veramente tanto, e passiamo agli amici del Toro e dell'ascendente Toro. Cari amici del Toro e cari amici con l'ascendente Toro, aiuto perché questa settimana c'è la luna piena in Ariete nel segno precedente al vostro. Che cosa significa? Il segno precedente al vostro è il segno nel quale si creano quei pensieri, quegli stati d'animo, quelle nuove consapevolezze, settore dell'inconscio, ragazzi, nelle retrovie si creano i cambiamenti che poi con Giove in Toro da maggio 2023 diventeranno manifesti. Ora voi sapete che il Toro è placido, tende a costruire, tende a consolidare, tende a crearsi situazioni tranquille, insomma è amante del suo orticello che poi diventa una piccola Dubai, però insomma no? Però questa luna piena, ragazzi, già avete Ariete, avete Giove in Ariete dall'11 maggio, quindi qui le ribellioni, la voglia di ribellione, la voglia di uscire dall'orticello, di spalancare il recinto, di mandare un po' tutto per aria e di uscire rinnovati. Anzi, state attenti veramente ai colpi di testa, agli sbalzi di pressione, preservatevi, respirate, camminate, non mangiate, tenetevi tranquilli questa settimana, ok? Perché c'è proprio un'insofferenza grande già portata dai pianeti a Giove in Ariete, che poi si congiunse, no? A Marte in Ariete, e quella è stata questo è successo in maggio, no? E questo è stato uno sprint grande, è stata una spinta grande energetica, non so se l'avete sentita tutti, ma il 25 maggio Marte è entrato in Ariete fino al 5 luglio si congiunse a Giove, quindi creò delle situazioni grandissime che poi sono state probabilmente sono state portate dalla scia di Marte in Toro congiunto a Urano, quindi voi siete in fase di rinnovamento. C'è chi ha preso la palla al balzo a giugno, ma insomma non tutti i Toro sono uguali, voi pensate ci sono dei Toro che si lanciano perché hanno dei pianeti in Ariete nel tema natale o hanno Venere. Guardate dove, in che segno è la vostra Venere, perché è il vostro pianeta dominante e dà delle sfumature particolari al vostro carattere, cioè un Toro con una Venere in Toro è diverso, molto più statico di un Toro con una Venere in Gemelli o con una Venere in Ariete, che ve lo dico a fa, no? Quindi ci sono i Toro che hanno già preso la palla al balzo e hanno fatto le loro rivoluzioni, i Toro che hanno tenuto botta, hanno cercato di preservare, non so come ve la siete passata tra luglio e agosto, no? Con Marte e Urano, non oso, perché lo stress, le tensioni, le complicazioni sono veramente da cardiopalma. E adesso la luna piena in Ariete, Giove ancora in Ariete, ridanno insomma, una botta di fuoco. Mi viene in mente come un vulcano che erutta per la seconda volta. Ecco, è esattamente questa la visione, è esattamente questa l'energia. Non sappiamo se tra maggio, giugno e luglio ci sia stata già una colata lavica, sto giro una bella botta, ok? Quindi se state covando delle cose, state portando dei cambiamenti, con questa luna piena, la voglia di rivoluzione, ragazzi, qua è veramente è l'Etna che erutta e ovviamente nelle settimane a seguire vedremo dove colano i lapilli. Una previsione spassionata la faccio per quanto riguarda le relazioni, perché sembra la cosa più toccata dalla faccenda. Casualmente il governatore
del Toro, cioè la Venere, è congiunta al Sole in Bilancia e la luna piena vi si opporrà praticamente in maniera secca. Quindi le relazioni sentimentali che reggeranno a questa luna sono solide. Solitamente quali sono quelle che quando si crea questa tempestina perfetta non reggono? O quelle che sono agli inizi o quelle che proprio si reggono per scommessa. Quindi siate consapevoli. Per fortuna il cielo ci vuole bene ed effettivamente ci sono due punti di Talete. I punti di Talete sono stati scoperti da Grazia Bordoni, che è un'astrologa Bordoni, che è un'astrologa italiana, che ha fatto la brillante scoperta e secondo me il punto di Talete funziona. Non sempre, dipende da quanto siamo bloccati noi, ma abbiamo un'opposizione luna piena in Ariete, Sole, Venere in Bilancia. È ovvio che la Bilancia è la coppia, la luna piena è l'individualità. È chiaro che alcune allora le tensioni saranno per tutte le coppie, alcune saltano così ma perché insomma no, già non erano solide. Avendo due punti di Talete con Marte in Gemelli, rappresentati da Marte in Gemelli e Saturno in Acquario, abbiamo la fortuna che il cielo ci aiuti a stemperare questo duello, questa aggressività, questa sarà gelosia, sarà tradimenti, sarà voglia di colpi di testa, sarà colpi di fulmine per altri mentre ci si sta per sposare. Cioè, capite? È una situazione abbastanza tesa, passionale, gelosia, rivalità, donne sicuramente le donne, ragazzi, voi lo vedrete anche a livello pubblico, magari personaggi pubblici, o accadrà nel mondo, luna piena in Ariete e Venere in Bilancia opposte, voi vedrete che ci saranno delle grandi tensioni fra le figure femminili, per esempio, no? Madre figlia, queste cose qua. Però per fortuna l'universo ci vuole bene, l'universo ci vuole sempre bene perché tutto quello che ci manda lo fa per farci evolvere, però insomma un aiutino di sti tempi non fa male a nessuno. Quindi abbiamo Marte in Gemelli, le finanze, in qualche modo quello che succede fa bene alle nostre finanze, e Saturno in Acquario. Ragazzi, quello che succederà farà bene alle nostre finanze e alla nostra carriera. Quindi potrebbe anche accadere che ci arrivino delle proposte incredibili che magari ci spingono ad uscire da una condizione lavorativa, forse ragazzi anche una condizione sentimentale, o forse tutte e due, più mediocri, no? Più ordinarie, e magari è il grande colpo, Fortunatamente non è più Mercurio retrogrado, quindi si potrebbe anche iniziare a valutare e dire di sì. È vero, come mi scrivete sempre, che ci sono comunque adesso ancora 6 pianeti retrogradi perché è Mercurio, ma questo è l'oroscopo che voi vedrete la prossima settimana, e Mercurio dal 2 circa sarà completamente libero. Restano, a partire da Saturno, da Giove, Saturno, tutti gli altri pianeti. Allora, questo mese però, ben due pianeti, Giove e Saturno, intorno al 20 del mese, uno il 23 e uno il 28, tornano diretti. Quindi si può iniziare a guardare molto lontano. Se vi arrivano delle proposte così interessanti intorno alla luna piena, qualche giorno prima, qualche giorno dopo, ragazzi, potrebbero essere dei colpacci. Quindi prendetele, valutatele bene, insomma, perché potrebbe essere qualcosa a lunga scadenza. Abbiamo Saturno veramente è retrogrado, ma è angolare, e per molti di voi ci sarà la possibilità già da fine mese di cambiare team, di cambiare gruppo, di cambiare squadra. Se siete degli studenti, ragazzi, addirittura di cambiare, non lo so, classe, scuola. Ci sono dei grandi cambiamenti. Vi ricordo che il Toro ha Urano nel segno per altri 2 o 3 anni. Là è una rivoluzione, quindi c'è a volte silenzioso, a volte meno, sgretolamento delle certezze illusorie, dell'uscita dalla zona di comfort per una grande libertà.
Maggio, la primavera del 2023, sarà quella che celebrerà forse la parte più evidente del grande cambiamento del Toro. Gli ultimi 2 anni del transito di Urano nel segno dovrebbero essere un po' più dolci degli ultimi 3. Il cambiamento però è adesso, i frutti si vedranno l'anno prossimo, quindi il consiglio che posso darvi è di osare un po', questo vi dicono le stelle, sapete il Toro è sempre un po' tranquillotto, e godetevi il viaggio perché sarà un viaggio assolutamente avventuroso. Ragazzi, io vi faccio un grande in bocca al lupo, fatemi sapere carriera e finanze. Un grande bacio e passiamo agli amici dei Gemelli e dell'ascendente Gemelli. Cari amici dei Gemelli e cari amici con l'ascendente Gemelli, questa settimana risentirete particolarmente della luna piena in Ariete perché porterà a galla o comunque svilupperà una serie, diciamo, di avvenimenti e di energie che sotto traccia, ma neanche tanto, si stavano già muovendo da mesi, perché questa luna piena per voi andrà a toccare un settore che è quello interessato da Giove, che ha già subito, non dico delle variazioni, ma una serie di smottamenti, incertezze, anche conflitti e liti. Allora, voi state rivalutando amicizie, colleghi, team di lavoro, se siete degli studenti, sapete i Gemelli, no? O se lavorate nell'editoria o nella scuola, che sono delle attività molto, o anche negli uffici, anche nella burocrazia, insomma i gemelli, ascendente gemelli sono molto legati alla comunicazione, ma anche alle attività scolastiche, di segretariato, insomma, no? Sono proprio legati agli scritti, alla parola, all'informazione, alla comunicazione, proprio al rapporto con gli altri, alla parola, quindi è rarissimo, insomma, a meno che un tema natale, insomma, non sia molto particolare, che i Gemelli siano isolati. Quindi voi siete proprio predisposti all'attività in team, a stare in mezzo agli altri, no? E ci sono stati già probabilmente, molto probabilmente, quasi sicuramente dall'11 maggio questi cambiamenti nel team, una sorta di instabilità, molto probabilmente qualche scontro, qualche polemica. Lo scontro è anche, magari non è soltanto diretto, no? A livello verbale, anche chi se ne va, chi vi volta le spalle, oppure voi che vi allontanate da qualcuno, no? Comunque è un ambito marziano e quindi ovviamente non c'è competizione, c'è conflitto, ok? Magari anche se fate uno sport, se praticate uno sport di squadra, è probabile che ci siano dei cambiamenti anche lì. State rivalutando da un po' di tempo persone, anche perché ragazzi il mese di settembre, che tra l'altro ha avuto un sole mercuriale di terra ma mercuriale e ben 6 pianeti retrogradi, fra cui il vostro governatore retrogrado, ha portato inevitabilmente a rivedere proprio, ragazzi, cioè è inevitabile che abbiate rivalutato e rivisto situazioni, progetti, team, persone, amicizie. Possono essere ritornate dal passato anche amicizie che magari non vedevate o con cui avevate concluso un rapporto tra il 2010 e il 2011, massimo 2012 per esempio. Magari ritornano adesso, ok? E li trovate rivalutati, magari date oppure tornano e no, riconfermate che queste frequentazioni non fanno per voi. Anche un progetto di squadra, un lavoro di squadra potrebbe tornare dal passato, probabilmente dal 2010, 2011, 2012, sono anni insomma particolari per voi. Potrebbero rifarvi una proposta, potrebbe tornare qualcuno e ovviamente poi decidete voi in base, no? Cioè voi usate gli astri, però siccome siete venuti proprio a sviluppare il pensiero individuale, no? Una vostra coscienza, questa è la vostra mission di incarnazione del Sole e dell'ascendente Gemelli, ovviamente sapete che con i pianeti retrogradi e che col vostro governatore retrogrado ritornano vecchi schemi, vecchie situazioni e vecchie persone. Oggi
dovete rivalutarle voi, proprio a livello individuale. È importante che facciate queste valutazioni, quindi con una vostra coscienza, con una vostra proprietà intellettuale, e quindi anche valutare quanto siete magari stati influenzati, influenzabili, se avete sbagliato, ok? Cioè per voi il lavoro proprio di coscienza, il lavoro mnemonico, il lavoro mentale è fondamentale, quindi voi siete quelli che risentono, voi e la Vergine siete quelli che risentono particolarmente delle retrogradazioni di Mercurio, come è giusto che sia, visto che è il vostro governatore, e siete quelli che sono più chiamati proprio a guarire, a curare il ragionamento, la logica, la lucidità, e a cercare una stabilità, un equilibrio, un individualismo, una coscienza, proprio una proprietà intellettuale che sia influenzata il meno possibile. Ed è probabile che con questo Mercurio retrogrado che terminerà, sarete completamente liberi tra le giornate del 2 e del 3, dovrete rivalutare ancora delle situazioni. Se non si tratta, credo che sia ineluttabile, no? Rivalutare situazioni e persone e amicizie, e quindi eventualmente ripartire con qualcuno. Se non dovesse trattarsi di questioni legate a persone e situazioni, quello che ritorna, o meglio, quello che ha dei colpi di scena, quello che ha degli sviluppi anche abbastanza veloci, può essere un progetto. Voi avete un progetto magari legato a qualcosa, no? Di qualcosa di alternativo al lavoro, o qualcosa che fa parte del lavoro ma che un giorno potrebbe andare a sostituire il lavoro di oggi, perché io ricordo, per chi capitasse per la prima volta su questi video, che Gemelli e soprattutto ascendente Gemelli dal 2023, con un richiamino in questo autunno, potrebbero trovarsi a voler cambiare lavoro. Ci sono delle svolte importanti nel vostro lavoro. C'è chi, siccome non siamo tutti uguali, c'è chi arriverà ad un punto per cui capirà che non ha più quell'aspirazione, non si sente più realizzato in quel modo, in quel settore, e sentirà il bisogno di cambiare, e c'è chi invece ha fatto delle scelte invece congrue e, nel rispetto di se stesso, e quindi probabilmente avrà una consacrazione, perché avrete un transito importante di Saturno, e quando Saturno passa fa cose abbastanza importanti, no? Di svolta, non è una Venere, non è un pianeta veloce, insomma, non fa fumate così, fumate nere. Quindi, se dovessero esserci queste grandissime novità per quanto riguarda un progetto, sappiate che un progetto che vi potrebbe sganciare magari dai sentimenti, magari se siete degli artisti o se siete dei creativi, dei comunicativi e lavorate in un team, o lavorate col partner, o lavorate con gli affetti, o lavorate in famiglia, o lavorate con gli amici, quello che potrebbe accadere con questa luna piena molto individualista è che voi vi sganciate. O sentiate una grossa spinta ad affermare la vostra individualità. Allora, è da valutare, cioè potrebbe sembrare un colpo di testa quello che arriva, ok? Potrebbe sembrare un colpo di testa, potrebbe essere una proposta, qualcuno che è qualcosa di abbastanza improvviso, legato a una luna in Ariete marziana, quindi un incontro occasionale, volendo anche un incontro passionale, cioè potrebbe anche scoppiare una passione, nonché una polemica con qualcuno, e cambiare l'esito delle cose, no? L'esito della situazione. Il consiglio delle stelle è che quello che accade ha un potenziale interessante, ok? Cioè può avere degli sviluppi, non è soltanto un fuoco di paglia o un colpo di testa, però va valutato non nell'immediato. Cioè, esempio, se con una luna piena in Ariete avete una discussione con un'amicizia,
per dire, no? O se si crea un momento magico di grande passione con qualcuno del team, potrebbe essere una svolta importante, però non dichiaratelo magari immediatamente, datevi del tempo, no? Valutatelo, può essere interessante, potrebbe cambiare molte cose, per esempio, no? della vostra vita, però valutate anche i pro e i contro, soprattutto valutate, visto che c'è un cielo abbastanza interessante e di crescita, di riequilibratura, e visto che avete Marte su Sole ascendente, quello che accadrà vi servirà molto anche per riflettere su voi stessi e per aggiustare il tiro, no? Cioè, vivete questa esperienza come qualcosa di interessante, non soltanto per gli sviluppi futuri, ma anche per quello che vi sta rimandando quell'esperienza. Esempio, se voi con Marte sul Sole o sull'ascendente nell'ultimo mese e mezzo avete visto emergere una grande incoerenza in voi stessi, quella c'era già, non è che ve l'ha portata Marte. Marte porta tanta energia e quindi quella emerge. Se siete già nervosi, se siete già stressati, quello che può accadere è che ci sia un alterco con dei colleghi, con degli amici. Invece, se siete molto insoddisfatti e Marte vi sta portando una grande voglia di sedurre, no? di avere degli incontri del quarto tipo, perché Marte è proprio è anche l'Eros, anche se in Gemelli non è un Marte in Ariete, allora vi potrebbe portare a buttarvi con qualcuno, così a buttarvi a capofitto sul primo che capita. A seconda delle scelte che voi farete, a seconda di come vivrete questa luna, avrete anche, come dire, il ritorno per valutare se state completamente fuori di testa con questo Marte in Gemelli e ve l'ha fatto vedere, o se riuscite pienamente a gestire l'energia. Ecco, questa è sarà un'interessantissima cartina al tornasole. Quindi, anche se vi dovesse arrivare un progetto, no, una proposta interessante così d'amblè, o se doveste avere per esempio uno scontro con gli amici e con i colleghi e quindi dire io qui non ci lavoro più, quello che dovete fare è cercare di essere lucidi, questo vi chiede il cielo e l'universo, e chiedervi se è giunto veramente il momento di allontanarsi, no? E di prendere la palla al balzo, o se quella situazione di conflitto in realtà l'avete generata anche voi e quindi c'è da fare dei passi indietro. Quindi a seconda di come avete lavorato su di voi, a seconda della centratura che avete, si potrebbe creare una miccia. E lì dovrete avere la maturità che per i Gemelli è tanto importante, di vedere quanto avete contribuito voi, cioè perché è accaduta questa cosa nella vostra realtà, o se siete sufficientemente, come dire, maturi, saturi, e potete prendere la palla al balzo e iniziare una nuova direzione da soli, centrati, perché l'energia è tantissima. La luna piena in Ariete è proprio di una primavera, è proprio uno sprint, no? È proprio l'imprinting per qualcosa di nuovo, però dipende, siccome è tanta energia, dipende da quanto noi siamo centrati. È come se ci mettono alla guida di una Ferrari, e se noi sappiamo guidare bene, sappiamo dove andare, andiamo, altrimenti magari facciamo così delle accelerate per vedere dove arriviamo e magari facciamo qualche danno. Non so se sono riuscita a rendere l'idea. Per voi questa è una Ferrari, quindi vi auguro di saperla scegliere, di saperla direzionare nella maniera giusta. Fatemi sapere che cosa accade, perché per voi è un cielo molto molto interessante. Comunque qualunque cosa accadrà è di crescita, quindi un grande bacio, e mi sono dilungata tantissimo, vi chiedo scusa, un grande bacio, e passiamo agli amici del Cancro e dell'ascendente Cancro. Cari amici del Cancro e cari amici con l'ascendente Cancro, questa settimana una luna piena in Ariete e Plutone che tornano diretti, tra l'altro, oltre che Mercurio, insomma vi generano tutta una serie di uscite dalla zona di comfort, e quindi tutta una serie di nuovi inizi, molto sprint, molto così turbolenti, che vi scomoderanno un attimo. Il segno del Cancro, anche l'ascendente Cancro, cercano sempre di mantenere lo status quo,
hanno un timore istintivo ad esporsi, a correre dei rischi. Ovviamente ci sono delle eccezioni perché dipende dal tema natale, ok? Però in linea di massima il cancro tende, no, ad essere pantofolaio, ad affezionarsi alle cose del passato, agli amici d'infanzia, ai vecchi colleghi, ha proprio il culto del passato. Se trova una dimora in cui sta bene non se ne staccherebbe mai. Se ha difficoltà, soprattutto quando avete tanti valori, voi immaginate un cancro ascendente cancro, oppure anche la luna in cancro, insomma tendete all'attaccamento, ok? Ad affezionarvi. Tendete tanto ad affezionarvi, a legarvi emotivamente, ad avere una commozione, proprio no? Un affetto anche rispetto ai luoghi e alle abitudini. Questa settimana quindi sarà un mezzo shock. Ora io lo so che tutti i cancro, molti cancro mi scriveranno con le faccine con i lacrimoni. Allora ragazzi, il cambiamento è vita. Il cambiamento è vita. L'uomo è un essere in divenire, quindi nella vita ci sono dei cambiamenti. In questa settimana voi proprio potreste avere dei cambiamenti a 360 gradi. Questa è una luna molto potente che potrebbe farvi capire anche tante cose e anche farvi cambiare proprio una direzione. È una luna particolarmente rivoluzionaria, cioè se finora voi avete fatto, come dire, delle variazioni sul tema, adesso provo così, adesso provo colì, probabilmente questa luna o per un evento esterno o per qualcosa che già dal 20 agosto con Marte in Gemelli nel settore dell'inconscio vi sta facendo ribollire, no? Insomma c'è un conflitto, o questo o questo, cioè avete una grande indecisione perché si sta presentando si è presentata già una grande insoddisfazione con Mercurio retrogrado tra spostamenti, notizie, comunicazioni, famiglia, case, immobili, insomma, no? C'è stata indecisione, poca chiarezza, insomma, siete andati un po' in crisi e adesso è arrivato il momento di cambiare, quindi o uscite dal guscio o finalmente dite quello che dovete dire o finalmente vi trasferite, vi spostate, vi licenziate. C'è proprio un cambiamento di direzione grandissimo, ma è inevitabile. È inevitabile perché voi siete destinati ad avere dei transiti strepitosi nel breve periodo, dopo tanto patire, dopo le opposizioni di Saturno, Plutone e Giove tra il 2018 e il 2020. Insomma, sono stati anni scomodi. Lo stesso Giove in Ariete vi ha cominciato a mettere in discussione tutta una serie di cose. È da metà maggio che voi pensavate di stare belli, tranquilli e improvvisamente sono sorte così delle novità che vi hanno tolto la sedia da sotto il sedere. Questo perché? Perché dovete cambiare. Quindi, se dovessero con questa luna, scusatemi, ripresentarsi delle novità, la dovete prendere così. L'universo vi sta spostando perché la consacrazione e il successo non sono dove vi trovate, non sono con chi vi trovate, perché il cancro e l'ascendente cancro, che erano nel posto giusto, ragazzi, probabilmente vi è arrivata una promozione, probabilmente con Giove in Ariete, insomma, adesso con la luna piena in Ariete c'è, che ne so, un cambiamento all'interno dell'azienda, del team, della cosa, dell'ospedale, insomma, di dove state, ok? Però, se l'ambito è giusto, rimanete lì. Quando proprio venite spostati di sede, di luogo, di location, l'universo è perfetto, ragazzi, se voi non ci siete ancora arrivati, vi ci conduce. Perché la vostra consacrazione, il vostro successo, la vostra anche stabilità, le radici che voi tanto volete mettere sono altrove. Voi mi direte, quando saprò che sono altrove? Allora, dal 28 ottobre fino al 20 dicembre, con il ritorno di Giove nel segno dei pesci, voi avrete un'apertura positiva, importantissima, che potrebbe essere, molto probabilmente lo sarà, il preludio ad una consacrazione che poi si inizierà a concretizzare da
marzo 2023 e con un secondo step super interessante da maggio 2023, cioè ci sarà un'aggiunta perché poi si metterà Giove a favore e lì avrete finalmente, arriverà l'energia che parla la vostra lingua, che vi fa, no? Vi fa mettere, vi consente di mettere definitivamente le tende, vi dà la stabilità, vi dà l'abbondanza, vi dà la tranquillità, vi dà il comfort, quindi stiamo parlando sia di persone giuste, cioè io la sto prendendo larga, ma questo, se voi avrete la piena soddisfazione, significa che tutte le vostre aspirazioni saranno soddisfatte e quindi la casa giusta, la famiglia giusta, il progetto di famiglia giusto, la location giusta, quindi se adesso magari no, sorge un trasferimento, l'amore giusto. Ok? Perché tanti cancro magari hanno perso l'amore avendo Plutone al discendente che è stato anche retrogrado. L'anno prossimo ci sarà sicuramente. In realtà, ragazzi, ci sarà a breve, dopo questa luna piena, un paio di settimane dopo questa luna piena, per tutti quei cancro che stanno ancora aspettando la new entry, cancro e ascendente cancro, ragazzi, arriverà. Ok? Arriverà. Quindi probabilmente si creeranno per i cancro che hanno delle situazioni sentimentali e non sono contentissimi invece, durante i viaggi potreste, durante spostamenti o magari sui social, quindi o sui mezzi di trasporto, quindi o attraverso gli spostamenti o così con incontri casuali, potreste fare degli incontri grazie alla Venere in Bilancia che entra, insomma, che è entrata la settimana scorsa, che è entrata a fine settembre. Grazie alla Venere in Bilancia, poi congiunta al Sole, potreste fare degli incontri che poi potrebbero mettervi in crisi e vi potrebbero sollecitare ad uscire da una situazione di coppia se non ci stavate bene più. Quindi affinché ci sia una consacrazione, una rinascita nei cancro e negli ascendente cancro che vivono delle situazioni che non gli appartengono più e che ormai con tutti questi pianeti retrogradi sono state messe alla prova più volte e non possono, ed evidentemente è emerso che non possono più dare linfa, soddisfazione e appagamento, beh allora per quei cancro, per quegli ascendente cancro, questa luna piena in Ariete opposta a Sole e Venere in Bilancia sarà catartica, nuovi incontri, nuove comunicazioni, ragazzi, novità a 360 gradi. Probabilmente, come nella vostra natura, non agirete immediatamente, avete Marte nel settore dell'inconscio in Gemelli che per 5-6 mesi vi farà essere indecisi fra lo faccio, non lo faccio, lo faccio, non lo faccio, con una grande crisi di coscienza tra novembre e dicembre, ma bisogna ascoltare, datevi il tempo, ovviamente voi siete persone molto legate alle fasi, datevi almeno 28 giorni, no? Voi siete legati al transito della Luna e poi scegliete quello che sembra avere un futuro e darvi maggiori prospettive. Quindi grande rivoluzione, un grande in bocca al lupo, raccontatemi come vanno le cose e passiamo agli amici del Leone e dell'ascendente Leone. Cari amici del Leone, cari amici con l'ascendente Leone, questa settimana si sbloccano un sacco di cose. Allora, la prima buona notizia è una strepitosa, portentosa luna piena in Ariete che vi porterà molto molto lontano in termini di individualismo, di coraggio, di consapevolezza, di forza interiore, di volontà, di superamento dei limiti personali. Qualsiasi situazione rappresentata da Sole e Venere in Bilancia, cioè qualsiasi situazione a cui siete legati da affetto, da sentimenti, da relazioni, possono essere le amiche, può essere l'amore, possono essere i figli, subirà un momentaneo distacco. Vi faccio un esempio: se siete una mamma, no, e avete dei ragazzi che stanno crescendo, con questa luna piena potreste vivere magari il primo distacco da loro, ma non perché magari vanno al campo scuola, perché
adesso reputate che siano sufficientemente grandi per andare voi magari fare la prima vacanza, no? Andare magari lontano col vostro compagno, con vostro marito, per esempio con le amiche, ok? Cioè c'è una luna molto audace, di grande, che vi porta lontano, no? Vi porta lontano, vi fa superare i limiti che ci sono stati finora. Ovviamente non sono dei limiti che, ragazzi, che sorgono così all'improvviso la mattina del 9. La luna piena in Ariete si fa piena in un settore che già sta subendo la rivoluzione delle consapevolezze portata da Giove in Ariete, che è entrato l'11 maggio. Quindi qualsiasi esperienza voi stiate vivendo da metà maggio è un'esperienza che vi serve per superare un limite, per ampliare la vostra consapevolezza, per andare lontano, per aprire la mente, per aprire il cuore, per evolvere, per superare voi stessi e il vostro passato, no? Perché l'uomo è un essere in divenire, quindi oggi non siamo uguali a ieri e quindi ci sono dei momenti in cui magari abbiamo accumulato tutta una serie di esperienze che a un certo punto, magari in concomitanza con una luna piena così potente, danno i loro frutti. Se siete delle persone che stanno per andare all'università, per esempio, o devono fare un corso di formazione, questo probabilmente vi porterà lontano, non solo fisicamente, no? C'è chi proprio va lontano per iniziare un nuovo corso, per iniziare l'università, per fare un periodo di studio all'estero, per fare un'esperienza formativa in un posto lontano da quello che ha, perché questo è quello che accadrà, e probabilmente ci sarà anche, non dico un progressivo e definitivo distaccarsi dalle vecchie situazioni, ma sicuramente scoprirete nuove parti di voi, nuove parti, scoprirete che state bene con nuove situazioni, con nuove cose, quindi è un momento molto bello di crescita. E Leone e ascendente Leone, dopo 2 anni e mezzo finora di opposizione di Saturno, nel quale hanno messo in discussione tantissime cose, saranno sicuramente stanchi, quindi una vacanza dovrebbe starci. La buona notizia è che settembre è stata pesante perché ci sono stati 6 pianeti retrogradi, ma soprattutto il Leone ha avuto Saturno opposto retrogrado, oltre a Urano. Per il Leone, l'ascendente Leone è Saturno, quello che si è messo proprio in un'angolazione sfidante. Quindi tutti i cambiamenti che Leone e ascendente Leone hanno provato a fare si sono mossi in maniera, in alcuni casi, farraginosa, appesantita, no? Proprio perché dovevate superare tutta una serie di sfide e misurarvi con voi stessi, oltre che con la vita. Si sa che i periodi in cui c'è Saturno contro, ci hanno fatto anche un film, sono dei periodi di grande crescita. Da questa settimana, con la luna piena, già Mercurio dalla scorsa settimana, dall'inizio di questa settimana, già Mercurio è diretto, quindi le notizie, gli spostamenti, gli esiti, tutto quello che si era appesantito iniziano a diventare un po' più veloci, no? Un po' più pratici e costruttivi. Mercurio torna diretto nel segno della Vergine e forma un trigono con Plutone. Mercurio torna diretto il 2 e forma un trigono con Plutone che torna diretto il 9 questa settimana, giorno in cui ci sarà anche quella fantastica luna piena che vi porterà lontano. Quindi notizie a 360 gradi che vi aiutano, no? A raggiungere, come dire, un avanzamento proprio personale, arriveranno in maniera con la violenza, con l'impeto della luna piena in Ariete, quindi tutto molto velocemente, e riguardano sia il lavoro, ragazzi, qua c'è una grande novità, un potenziale lavorativo, sia la vita di tutti i giorni. E per vita di tutti i giorni, ragazzi, sembra una banalità, ma in realtà è una rivoluzione, perché la vita di tutti i giorni può essere il luogo dove vivi, il luogo dove vai al lavoro, la persona con cui vivi, se sei single e incontri un altro,
Se sei una coppia da molto tempo e aspetti un bambino, scopri di aspettare un bambino, visto che le esperienze che ci servono portate da questa luna piena e che ci faranno superare dei nostri limiti possono essere di 360 gradi, perché dipende dal limite che dobbiamo superare e sarà una cosa che riguarda Leone, ascendente Leone, proprio nella loro individualità. Non è una cosa da fare in coppia, non è una cosa da fare insieme agli altri, è un'esperienza vis-à-vis con la vita, quindi è anche il superare una paura qualora ci fosse, ok? Quindi l'esperienza non è prevedibile, ma cambierà il vostro quotidiano. Se ci sono stati dei problemi di salute grazie a questo strepitoso Plutone retrogrado nel settore della salute, dal giorno 9 le cose dovrebbero iniziare ad andare molto molto meglio. Quindi diciamo che i blocchi che si sono presentati negli ultimi mesi dovrebbero iniziare, no? A sciogliersi assolutamente, ragazzi, assolutamente. Siete comunque circondati di grande amore, di grande affetto, avete delle grandissime, siete pieni di amore. L'amore riempirà le vostre vite, quindi se siete fra quei leoni, ascendente leone, che cercano l'amore, che cercano la guarigione, che sono stati male, che vogliono stare meglio, che vogliono proprio fare un upgrade della loro vita, ragazzi, anche ci sono delle grandi aspettative che saranno soddisfatte. Di sicuro arriva, potete aspettarvi delle buone notizie, che è della cosa più importante. Il cielo è perfetto, ragazzi. Potete aspettarvi delle buone notizie, finalmente tutto il marasma degli ultimi mesi lascia il posto ad una rinascita. Questa luna piena, questa settimana si conclude con una rinascita, quindi io vi faccio un grande in bocca al lupo. Saturno non ha ancora finito di fare l'opposizione, ma il cielo di questa settimana ha dei punti di talete strepitosi. Due o tre pianeti, ad ottobre 3 pianeti tornano diretti, quindi come ripeto sempre, per Leone e ascendente Leone il peggio è passato e quindi adesso state rinascendo. Un in bocca al lupo immenso e passiamo agli amici della Vergine e dell'ascendente Vergine. Cari amici della Vergine, cari amici con l'ascendente Vergine, questa settimana strepitosa, ben 2 pianeti tornano diretti e sarebbero Mercurio all'inizio della settimana e Plutone il 9 e formano trigono tra di loro. Mercurio è il vostro governatore, quindi voi avete patito più degli altri lo stop portato dalla retrogradazione di Mercurio tra l'11 settembre e il 2 ottobre, il 2-3 ottobre. E Mercurio, vostro governatore, nel vostro segno torna diretto, ragazzi, torna diretto, forma trigono con Plutone che torna diretto nella stessa settimana, ergo, grazie anche alla luna piena in Ariete che indica le rinascite e voi ce l'avete nel settore della rinascita, che cosa accade? Che si sbloccano ben 2 settori strepitosi, lavoro, amore e passione. Se svolgete anche magari un lavoro creativo, no? Magari legato alla comunicazione, all'arte, non lo so, alla moda, ci saranno delle grandissime, e magari ultimamente era stata in sordina, ci saranno delle grandissime botte di vita, botte di energia, botte di salute. Quindi questa è una settimana assolutamente strepitosa, ripeto, ottime notizie che sbloccano lavoro e amore principalmente. Quindi ovviamente potrebbe tornare qualcuno dal passato, sia come lavoro, ragazzi, quindi potrebbero richiamarvi da qualche parte, e state sereni che entro fine mese ci scappa il contrattino, oppure, e una cosa non esclude l'altra, potreste o avere il ritorno di un ex o finalmente rincontrare quella persona che vi piaceva tanto, o magari tornando in un posto di lavoro
in un posto, no? Che avevate già conosciuto, rispolverare dal cilindro come i prestigiatori una persona, un vecchio corteggiatore, qualcuno che magari avevate adocchiato ma non era successo niente, oppure vi aveva corteggiato e voi non avevate corrisposto perché magari eravate presentati. Quindi un momento di grande botta, veramente. In entrambi i casi, sia lavorativamente parlando che a livello di sentimenti, se fate le scelte giuste, se le cose procedono bene, per fine mese potreste trovarvi con un contratto firmato e anche con una relazione abbastanza ufficiale. Dico abbastanza perché allora, questa previsione qui, no, della relazione ufficiale, del contratto ufficiale, riguardano principalmente l'ascendente Vergine, perché l'ascendente Vergine avrà il ritorno di Giove nel discendente. Il discendente è proprio il settore delle relazioni e dei contratti, quindi l'ascendente Vergine avrà un momento di grande fortuna e probabilmente di ritorni fortunati tra il 28 ottobre e il 20 dicembre e dovrebbero diventare ufficiali. Se vi state chiedendo se quelli che tornano, visto che comunque Giove sarà congiunto a Nettuno, quindi insomma potrebbe arrivare qualcuno che è anche fumoso, vi ricordo sempre, ascendente Vergine, di fare scremature, di essere selettivi e di vedere chi c'è nel quotidiano, perché comunque per una serie di transiti siete predisposti a beccare cose fumose, situazioni persone fumose, latitanti, no? Chi c'è e chi non c'è, insomma, non sincerissimi, non trasparenti. Comunque, se voi non ce la fate proprio a capire se quella persona è affidabile o meno, ve lo dirà il tempo, perché da marzo Saturno, signore del destino, ma anche grande maestro e anche signore del tempo, passando al discendente dell'ascendente Vergine, selezionerà tutti i rapporti fallaci, lavorativi e personali, e manterrà, consolidandoli e facendoli diventare meravigliosi, e ci potete giurare, visto anche il trigono che avrete di Giove l'anno prossimo, quindi qua si parla proprio di contratti a tempo indeterminato e matrimoni fastosi, nel 2023. Se passando Marte, cari ascendente Vergine, se passando Saturno da marzo 2023 dovesse fare tabula rasa, vuol dire che le scelte non erano state centrate. Quindi sia lavorativamente parlando che sentimentalmente parlando. La Vergine invece deve prestare attenzione alle sirene, e questo ve lo dico 20 giorni prima, e lo dirò fino al 28 ottobre, probabilmente mi sentirete ridirlo fino al 20 dicembre, perché qualcuno ci casca sempre, anche perché poi quando fate l'incontro, quello che vi va a toccare le corde emotive e vi fa perdere la testa, non vi è chiaro il messaggio. Questo lo so perché lo dico e poi magari me lo scrivete sotto i commenti, no? Oppure mi scrivete su Instagram e mi chiedete cose che io credevo di essere stata chiara, ma mi rendo conto che un conto è il mentale. Noi siamo fatti di 3 corpi, quello fisico che vedete, l'emotivo e il mentale. Quando siamo indecisi sono l'emotivo e il mentale che non si stanno mettendo d'accordo. Ok? Quindi quando perdiamo la testa, a volte più che il mentale è l'emotivo, ok? E quindi quando poi entra in gioco l'emotivo non siamo più neanche tanto lucidi, quindi uno dice magari no, la settimana dal 2 al 9 al 10 state attenti agli incontri, lo fate, posso fare eccezione? No, cioè, però forse allora per la Vergine e per l'ascendente Vergine c'è rinascita. Per la Vergine, ragazzi, c'è rinascita questa settimana, il che cosa significa? Che ci sono delle novità lavorative, novità sentimentali, che io vi consiglio nel vostro caso di valutare attentamente e razionalmente adesso dal 2 al 28 ottobre. Perché? Perché nel vostro caso dal 28 ottobre al 20 dicembre, con l'opposizione di Giove e Nettuno, non ci capirete, cioè, perderete la bussola, perderete la vostra proverbiale obiettività e il vostro spirito critico, e quindi potreste fare delle scelte di cui poi pentirvi. Quindi cercate una sorta di Mercurio retrogrado, Giove opposto, no?
Gli anni di Giove opposto sono gli anni delle grandi cantonate, ci passiamo tutti, anche gli astrologi. Quello sarebbe un altro di quegli anni in cui bisognerebbe fingersi morti. Per capire a quali cantonate solitamente siete sottoposti, no? Perché nessuno è uguale, no? Ognuno ha un lato ombra, anche i segni zodiacali hanno più sfaccettature. Basta guardare le tabelle con i cicli di Giove. Le rimetto su YouTube, metto il post su YouTube, forse ci faccio uno shorts, film, video, così lo vedete meglio perché YouTube ve lo passa meglio. Lo rimetto su Instagram e lo rimetto su Facebook. Quindi andate a vedere, vado a memoria e vi dico che gli anni con ritorno di Giove opposto in Pesci per la Vergine, ragazzi, è stato il 2010, il 98, l'86, il 74, credo il 61-62 e poi la mia memoria si ferma, ma credo 1949-50. Comunque vi metto, andate con la memoria, cari Vergine, anche Luna in Vergine, andate con la memoria a quegli anni, segnatevi, cercate, no? Di segnarvi ogni volta che cosa può essere successo, ve lo segnate e vedete qual è quella cosa che si ripete sempre. La cosa che si ripete sempre è la cosa che ancora non avete assimilato, ancora non avete voluto vedere, ok? Comunque Giove opposto, ma Giove nel segno dei pesci, con Nettuno, congiunto a Nettuno, che è retrogrado ancora, potrebbe riportare millantatori del passato, o anche se non porta le stesse persone del 2010, no? O del 98, o di quello che volete dell'86, potrebbe riportare identici schemi, nei quali voi vi perdete. Perché il segno della Vergine, qui parlo proprio del Sole in Vergine, dei luminari, anche la Luna in Vergine, sono estremamente critici, no? Però siccome sanno di esagerare poi con la critica, c'è l'oscillazione opposta nel lato ombra, che è il discendente in Pesci, che gli fa perdere la bussola. Quindi tanto sono critici e poi se ne vanno in balia delle cose. Addirittura capita il paradosso per cui quello che spesso criticano poi li travolge e li conquista e gli fa perdere la bussola. Quindi hanno questa oscillazione fra un eccesso di mentale e un emotivo che poi perde il senso della realtà. E quindi bisogna lavorare sulla centratura, cioè su quello che vi dice il cuore, perché nel cuore, stando nel cuore, quindi stando nel presente, stando nel qui e ora e ascoltando proprio il cuore, che è il centro dell'anima ed è il centro della verità, riuscite ad unire la parte mentale critica, la parte emotiva balorda, rappresentata dal segno dei pesci, quindi proprio un oceano, ed è in quel momento per voi importantissima la centratura, soprattutto quando avete Giove opposto. Ok? Perché oscillate tra il mentale e l'emotivo e qualsiasi cosa vi dica la mente, qualsiasi cosa vi dice la pancia, se voi riuscirete ad ascoltare il cuore, la vita sarà vostra e questo è il vostro segreto. Quindi io vi mando un grande bacio, state rinascendo, ma rinascete velocemente perché poi ci sarà questo momento così magico, travolgente, che però non dovete prendere manco una decisione, magari ve lo vivete così, ma non buttate il cuore oltre il fosso tra il 28 ottobre e il 20 dicembre, in cui dovrete essere molto molto prudenti. Quindi ragazzi, un grande in bocca al lupo, fatemi sapere e passiamo agli amici della bilancia e dell'ascendente bilancia. Cari amici della bilancia e cari amici con l'ascendente bilancia, questa settimana potrebbe apparire conflittuale, destabilizzante, foriera di novità improvvise, ma grazie ad un cielo perfetto, anche se avete la luna piena opposta, quindi nel discendente, voi vedrete che grazie a due punti di talete formidabili, cioè Marte in Gemelli e Saturno in Acquario, le cose andranno perfettamente a posto, come se dopo l'eruzione di un vulcano tutti i pezzi, tutti i lapilli andassero a comporre un quadro meraviglioso, però è probabile che dovrete uscire dalla zona di comfort e vivrete delle tensioni. L'ascendente bilancia ha una luna piena al discendente e quindi ha delle grandi ma interessanti novità nel settore relazioni, questioni legali, contratti e lavorative.
Ora è chiaro che dipende da come ci state arrivando, nel senso che se cercate lavoro con una luna piena in settima lo trovate, visto che anche se stila Saturno retrogrado, potete, se volete separarvi, perché è una luna in Ariete che spinge molto all'individualità, beh, insomma, chi non ne può più con tutti questi pianeti retrogradi, ragazzi, chi non ne può più, visto che da questa settimana anche Mercurio è diretto, chi lo vuole fare lo può fare. Chi vuole fare una società con Mercurio diretto e la luna piena e Giove in settima, insomma, adesso va cercando i soci. Vi ricordo che questa settimana si sblocca anche Plutone. Plutone è stato retrogrado, il mese di settembre ha visto 6 pianeti retrogradi, quindi pesantezze e questioni irrisolte del passato a non finire, proprio delle rogne che non finivano più. Questa settimana si sbloccano anche le noie del settore famiglia e immobili, quindi si sbloccano, arrivano buone notizie da figli e fratelli che sbloccano tutta una serie di questioni probabilmente burocratiche, immobiliari. Se dovete vendere questa settimana o anche massimo la prossima con la luna piena in Ariete si fa. Se non avete ancora gli acquirenti li trovate sta settimana con la luna piena, se ce li avete le cose si dovrebbero concludere tra la fine di questa settimana e la prossima, se dovete vendere per esempio. Se dovete comprare, stessa cosa questa settimana e la prossima sono eccezionali, potrebbero arrivarvi anche notizie di trasferimenti, no? Proprio novità. Ci sono proprio delle cose legali, immobiliari, legate alla famiglia, questioni di transazioni. D'altra parte, soprattutto l'ascendente Bilancia ha Urano in nodo nord nel settore eredità, proprio eredità immobiliari, ragazzi. Quindi è chiaro che in questi anni con una maggior concentrazione 2022, 2023 e 2024 ci sono se ci avete delle beghe, ci sono delle evoluzioni e delle risoluzioni fortunate, no? Quello che dovete dare, darete, quello che vi toccherà avrete e ve ne accorgerete, insomma, perché c'è un equilibrio perfetto. Ripeto, dal 2022 al 2024 si risolvono le questioni. E però è chiaro che ci sono dei cambiamenti, è chiaro che, cari ascendente Bilancia, con la luna piena nel settore della legalità ci sono firme, contratti, no? Cose notarili, però ci sono anche questioni lavorative, che magari c'è anche chi lascia il lavoro e c'è anche chi esce da una relazione, perché voi, innanzitutto, questi sono i giorni del vostro compleanno e i 10 giorni prima e i 10 giorni dopo il compleanno solitamente sono quelli più sensibili, perché accadono con il ritorno del sole sul sole, accadono quei fenomeni che poi detteranno il trend dei 365 giorni che andrete a vivere, ok? Quindi 10 giorni prima e 10 giorni dopo. E solitamente poi nei giorni del compleanno abbiamo la luna piena nel segno opposto, quindi è sempre una cosa un po' destabilizzante. Ma perché? Perché l'uomo è un essere che vive per il cambiamento, no? E quindi nei giorni del compleanno la luna piena ci anticipa quelli che saranno i cambiamenti. Ora, voi in questi giorni avete Sole in Bilancia, avete avuto una luna nuova in Bilancia che ha portato delle novità legali nelle relazioni, avete una luna nuova in Bilancia, l'avete avuta. Venere in Bilancia, Venere che è entrata in Bilancia, col Sole in Bilancia, quindi grandi amori, grande voglia, no? di stare insieme, i piaceri, lusso, fortuna, amore per se stessi, coccole, però c'è una luna opposta, c'è una luna piena opposta che vi chiede di fare una scelta. Chi la sentirà? La sentiranno tutte quelle Bilancia, non tanto l'ascendente, tutte quelle Bilancia che vogliono tutto, ok? Perché? Perché insomma già è un segno doppio che deve trovare un equilibrio fra mente e cuore, no? Perché ha questa cosa qui, no? Simile al segno precedente della Vergine. Adesso con Venere, insomma, c'è una volontà, no? di annessione, di ricchezza, poi dipende anche dalle vostre ottave. C'è la Bilancia che vive l'esaltazione di Saturno e quindi è morigerata, è spartana e non va per gli eccessi. Ci sono le Bilance invece che vivono la parte venusiana
dimenticano, non riescono a vivere l'esaltazione di Saturno che è insita nel loro sole e quindi vivono di piaceri, poliamori, seduzioni, magari vogliono lavorare poco e avere molto, fare anche una vita molto elegante. Allora, quelli che tendono, qui Saturno, i saturnini sono privilegiati e quasi non si accorgono delle tensioni che potrebbe portare una luna piena e un Giove opposti. Ma i Bilancia, che sono in balia dei loro piaceri, del loro ego, insomma dei loro eccessi, con questa luna piena probabilmente perderanno qualcosa. Cosa? Gli eccessi. Rimarrà soltanto l'essenziale. Ovviamente, ragazzi, una luna piena in Ariete, anche se c'è Giove in Ariete, non può portarvi, portarvi via quello che è vostro. Vi porterà quello che voi vi porterà via gli eccessi, quello che voi pretendete, quello che voi pensate sia vostro e non lo è, semplicemente. Ma voi sapete già di che si tratta, è difficile che cadiate dal pero, perché avete Giove opposto, cari Bilancia, anche l'ascendente Bilancia, avete Giove opposto dall'11 maggio, quindi una parte, un pezzo, che sia una persona, che sia una proprietà, che sia un lavoro, che sia una situazione, si stacca da voi, ve lo ha già annunciato e cammina con le sue gambe. Ok? Questa luna piena potrebbe sancire l'inizio, diciamo, l'inizio della fine, poi dipende da come ci si arriva. C'è chi ha già tutto pronto e quindi con questa luna piena del 9 c'è l'ufficialità. C'è chi sta iniziando ancora in maniera farraginosa il percorso, no, di emancipazione da una situazione, perché ci sono stati ben 6 pianeti retrogradi e con questa luna piena inizia a fare le cose sul serio, ok? Quindi, cari Bilancia, perdete un pezzo, ma nessuno può togliervi quello che è vostro. Lascerete andare soltanto quello che non vi appartiene e dovete, anche se l'ego, la Venere in Bilancia, possono rimanere, che cercano sempre di annettere, di armonizzare, di non staccarsi mai, possono rimanere disorientati, voi sarete alleggeriti da questa cosa, voi sarete alleggeriti, quindi rimarrete voi con quello che siete realmente, con la vostra reale energia, quindi è una luna piena molto evolutiva. Se invece, ragazzi, siccome è una luna piena che vi sconsiglia di eccedere, se invece magari avete varie situazioni sentimentali, sapete, la Bilancia ama sedurre, insomma, no, queste cose qua, è vanitosa, magari eccede negli eccessi, attenti ai colpi di testa con la luna piena opposta, perché avete già Giove opposto, soprattutto prima, insomma, seconda decade, ma la prima in primis, e quindi prendete le cantonate, quindi il consiglio è per la Bilancia e anche luna in Bilancia: attenti ai colpi di testa, perché questa luna piena farà venire fuori un sacco di irrisolto, un sacco di rabbia che voi non amate guardare, no? Voi siete sempre delle persone così eleganti, così votate al bello, che a volte commettete il clamoroso errore di non voler guardare a quella cosa così volgare che è il lato ombra, che però abbiamo tutti, perché l'essere umano nasce proprio per trasformarlo e non lo trasforma se non lo vede. Quindi voi trovate volgare, cercate di non entrare nei conflitti, cercate di non sporcarvi col fango, però così facendo accumulate tutta una sorta un po' di insoddisfazione, di rabbia, perché io vi ricordo sempre che il vostro lato ombra è arietino, è marziano, e quindi nonostante voi cerchiate di essere grandi concilianti, dentro di voi c'è un guerriero che si può incavolare anche di brutto. Questa luna piena, se il guerriero è frustrato, potrebbe fare dei colpi di testa, quindi io vi consiglio pensieri, passeggiate nella natura, respiri profondi, non fate colpi di testa. Non fate colpi di testa e non aggredite, perché è una luna piena per voi abbastanza scomoda, ok? E mi raccomando, non litigate con il partner, non vi ingelosite, perché quello che deve accadere accade, ma è un cielo talmente perfetto che tutto quello che accadrà sarà volto alla vostra evoluzione. Quindi, però vi dovete preparare a tutta questa settimana, respiri profondi, fiori di Bach, massaggi, non lo so, mantra. Il consiglio per luna
Sole in Bilancia e cercare di stare tranquilli, di non cedere alle provocazioni, di assistere un po' zen a quello che accade, perché da qualche parte porterà in realtà quello che a voi sembra un attacco invece potrebbe essere la soluzione di un problema, quindi non aggredite. Un grande in bocca al lupo e passiamo agli amici dello Scorpione e dell'ascendente Scorpione. Cari amici dello Scorpione, cari amici con l'ascendente Scorpione, la settimana dal 2 al 9 al 10, al 10 comprendiamo anche la luna piena del 9 ottobre, sarà uno scossone di energia, di grandissima energia. Ci sono due fenomeni, diciamo, astrologici per voi molto importanti che parlano la vostra lingua e che vi danno un grandissimo sprint, e sono la luna piena in Ariete il giorno 9, quindi in un segno marziano, in un settore insomma che vi riguarda, vi travolge a 360 gradi. Adesso andremo nello specifico. E poi ragazzi, il vostro governatore Plutone che torna diretto sempre il giorno 9, quindi il giorno 9 mega giornata di mega energia e di mega ripartenza. Questo che sia di consolazione a tutti gli Scorpioni, gli ascendente Scorpione, anche le lune Scorpione, i Marte in Scorpione, tutte quelle persone che si sono sentite bloccate. Oltre ad avere Urano opposto e anche retrogrado, ragazzi, e vabbè anche la quadratura di Saturno, probabilmente nello specifico voi avete patito principalmente la retrogradazione del governatore, e quindi adesso le cose si faranno molto più fluide. Per quanto riguarda il vostro governatore, che voi dovreste guardare il video che c'è nel canale, se mi ricordo lo metto in sovraimpressione ragazzi, ma nel canale YouTube voi trovate Plutone in Capricorno. È stato dedicato proprio alla fase di retrogradazione, ma è stato dedicato a tutto dal 2008, no, al 2024, perché? Perché voi siete quelli più condizionati, quelli più caratterizzati e quelli più sensibili alla sua influenza. Voi avete Plutone in Capricorno, quindi avete il governatore in ottimo aspetto al vostro Sole, anche al vostro ascendente, anche alla vostra Luna in Scorpione dal 2008. Sarà magari più problematico quando andrà in Acquario, perché formerà una quadratura. Questo cosa significa però? Poi di Plutone in Acquario ce ne occuperemo, non vi preoccupate, sopravvivono tutti alle quadrature di Plutone in Acquario, di Plutone in generale. Però concentriamoci, no, in questi 2 anni che restano di Plutone in Capricorno. Avere il proprio governatore in un segno favorevole significa che la trasformazione e il trasformare il piombo in oro, quindi la trasformazione alchemica delle parti in ombra, quelle più nascoste, che piano piano vengono alla luce e quindi vengono guarite, avviene in una maniera, ragazzi, che tutto sommato è agevole, cioè è facilitata, nel senso che l'universo vi aiuta, l'universo vi sostiene. E quindi voi state facendo un doppio, innanzitutto siete degli Scorpioni e quindi proprio siete chiamati ad elevarvi verso, diciamo, le parti più nobili dell'essere umano, proprio perché i plutoniani vengono per guarire se stessi e poi per guarire gli altri, quindi è una grande responsabilità ed è una grande incarnazione. Con questo Plutone in Capricorno a favore state lavorando sull'uso del potere, ok? Se ci sono stati dei problemi in questi mesi, negli ultimi 3 o 4 mesi, da quando Plutone è diventato retrogrado, se ci sono stati dei problemi, probabilmente dipende, magari nelle comunicazioni, no? Probabilmente con gli interlocutori, con le persone che avete incontrato, anche negli spostamenti, nel guidare la macchina, se avete ammaccato un po', insomma qualcuno mi ha detto guarda sono Scorpione, cosa potrebbe perché ogni tanto ammacco la macchina per esempio, oppure qualcuno Scorpione, sia Scorpione che ascendente Scorpione, che ha provato a contattare qualcuno, a sedurlo, insomma ha trovato un sacco di porte in faccia. Sapete che cosa significa quello? È molto chiaro. Un cattivo uso del potere ha portato delle risposte negative.
Perché Plutone in Capricorno, voi dovete imparare a gestire il potere nella maniera più nobile, più fluida, proprio per aiutare gli altri, non per sottometterli. Quindi se avete avuto delle problematiche, probabilmente, inconsapevolmente ragazzi ovviamente, il modo di approcciarvi, il modo di guidare, la direzione presa erano di prepotenza, per imporre un volere, una supremazia all'altro, no? Quindi per esercitare il vostro potere. Nel momento in cui io sono convinta che voi adesso comprendete, ora che Plutone ha finito di mettervi all'angolo, di darvi la lezione, io sono sicura che conoscendo la vostra grande lucidità, la vostra grande profondità e la vostra grande intelligenza, io sono sicura che voi avete compreso come aggiustare il tiro e come tarare il modo di proporsi, il modo di guidare, il modo di comunicare, di presentarsi al mondo. Quindi ragazzi, rispetto e non pretesa, ok? E equipararsi all'altro e non cadere, come dire, nella trappola dell'ego di sentirsi più forti, perché avete senz'altro delle grandi doti, un grandissimo potenziale di intuito, di fiuto, di seduzione, di fascino. Siete dei cavalli di razza che a volte però si sopravvalutano talmente tanto sapendo quello che hanno che poi si perdono in un bicchiere d'acqua. Quindi questa è, sappiate che io credo che abbiate imparato la lezione. Plutone si sblocca da questa settimana, quindi le comunicazioni diventano agevoli, arrivano le risposte, quei muri che vi sono stati messi si tolgono, quindi inizia tutto a diventare fluido. Se non aveste ancora compreso insomma come vanno le cose, il motivo è questo, quindi un utilizzo errato del potere. Cercate di ritarare il tiro e andrà tutto molto bene, ma io sono sicura che lo farete, perché questa settimana c'è anche Mercurio che è in Vergine, fino al 10 sarà in Vergine, quindi questa settimana è trigono a Plutone, Mercurio diretto con Plutone che poi il 9 torna diretto, e quindi la capacità di comprensione, la lucidità, la capacità di programmazione, le scelte oculate, le direzioni da prendere, questo è un momento benedetto, ed è per questo che stiamo facendo questo discorso, no, che magari non è agevolissimo, no, questo di farvi capire la cosa del potere, perché questo è il momento di massima comprensione. Quindi se dovete fare delle scelte, sia che siate Scorpione, sia che siate ascendente Scorpione, fatele questa settimana, ovviamente dopo il 2. E vabbè, è l'inizio della settimana, quindi lo sapete. C'è proprio c'è un cielo veramente, veramente bello. Poi la Venere che è entrata in Bilancia vi porta, così congiunge al Sole, vi porta tanta voglia di amare e si scontra un po', ecco, qui i sentimenti ragazzi, le aspettative sentimentali si scontrano invece un attimo con la realtà. Però siccome c'è Mercurio trigono a Plutone, voi capirete anche il da farsi in questo ambito e quindi farete delle scelte sensate, pratiche, realiste ed efficaci, che ovviamente vi porteranno lontano. Che cosa accade? C'è una congiunzione Sole-Venere nel settore dell'inconscio, no? Questa la sentiranno probabilmente gli ascendenti Scorpione, di più dello Scorpione e della Venere Scorpione. E quindi o c'è un sentimento che voi covate, che voi provate per qualcuno, no? Voi siete i maghi dei sentimenti nascosti, è un amore che può essere già vissuto, quindi una relazione, ma probabilmente è un'idea, è un ricordo, è una memoria, è un'idealizzazione, è un essere convinti che una persona vi ami, no? Sia sedotta da voi. Questa settimana con la luna, una luna marziana molto forte, molto d'impatto, una luna piena di Ariete il giorno 9, potreste improvvisamente scoprire che quello è un sogno infranto, o comunque potreste avere la spinta, o comunque si potrebbe verificare nella realtà un avvenimento che vi porta a fare le cose da soli, a ripartire da soli, o a prendere atto che forse quell'idea, quella persona, quella presenza, quel sentimento non sono tanto presenti, forse fanno parte di un'illusione, forse bisogna ritarare il tiro, insomma
è come se prendeste atto in un momento della vostra solitudine, o forse ragazzi vi rendeste conto di quello che può darvi o che non può darvi questa situazione, questa idealizzazione, e quindi la decisione anche abbastanza impulsiva, di rottura forte, come solo di impatto, come solo una luna piena, l'unica luna piena in Ariete che abbiamo nel 2022, può avvenire, quindi farvi uscire anche da situazioni sentimentali, comunque non soltanto illusorie, anche scomode. Insomma, c'è una grande voglia di individualità. L'ultima cosa che devo dirvi di questa luna piena è di stare attenti a non fare, siate prudenti, non compite, anche se l'esuberanza, la verve è tanta. Cercate di non arrabbiarvi, cercate di non avere sbalzi di pressione, cercate di non fare cose imprudenti, anche se fortunatamente questa luna è in ottimo aspetto a Saturno, è in ottimo aspetto a Marte, quindi anche se c'è l'opposizione Luna-Venere, comunque si creano dei punti di talete per cui l'energia regna fluida, è sempre una luna in un settore, come dire, salute, vita, così, vita quotidiana e lavoro, per cui io vi sconsiglio di discutere con i colleghi o con i capi, vi sconsiglio proprio in questa settimana di cedere alle avance di qualche collega, di qualche persona nell'ambito del lavoro. Ragazzi, prestate attenzione alla salute, perché comunque con una luna piena in Ariete, attenti alla testa, perché la luna piena in Ariete insomma è così, governa la parte alta del volto, insomma, della testa dell'essere umano. Ogni segno zodiacale ha delle corrispondenze e cercate, come dire, di indirizzare questa grandissima energia verso un cambiamento, non verso dei colpi di testa che lasciano il tempo che trovano, quindi l'ira, le liti, cercate di non cadere in provocazione. Detto ciò, è sempre una luna piena opposta a Venere e Sole, quindi qualche coppia, vedete che se ne stanno rompendo molte, qualche coppia, qualche affetto, qualche discussione, qualche allontanamento dovrebbe esserci, ma lo ammortizzerete benissimo perché Saturno e Marte, che è il vostro governatore, vi aiutano e quindi ripartirete con questo Plutone diretto più forti di prima verso una direzione migliore. Quindi un grande in bocca al lupo, fatemi sapere come vanno le cose e passiamo agli amici del Sagittario e dell'ascendente Sagittario. Cari amici del Sagittario, cari amici con l'ascendente Sagittario, questa settimana una strepitosa luna piena nel segno dell'Ariete vi porta fortuna, amore, soddisfazioni, vincite, passioni, incontri, insomma veramente porta su tutto, come dire, il lavoro di Giove, la grande fortuna, le opportunità che Giove vi ha introdotto, ha iniziato a portarvi dall'11 maggio ad oggi. Allora, la prima cosa da dire è una luna abbastanza interessante, giocate, tentate la fortuna, giocate responsabilmente. Altra cosa da dire, se avete voglia di avere dei bambini, da quando avete Giove, insomma di vivere la genitorialità, da quando c'è Giove in Ariete, questa cosa potrebbe essere impellente, ragazzi. Allora, questa luna piena è molto interessante. Altra cosa, se invece avete delle questioni dei figli, qualcosa di molto importante riguardo alla prole, beh ragazzi, qualcosa che è stato sollecitato da Giove, magari, che ne so, un figlio che è partito, un figlio che ha tentato una carriera particolare, un successo, un concorso, un figlio che cambiamenti, no? Cambiamenti importanti, con questa luna piena dovrebbero finire tutte le tensioni di tutti questi tempi e iniziare proprio spalancare una porta ad una nuova energia, ad una nuova fortuna e anche ad un nuovo equilibrio, perché insomma dal 20 agosto voi, dopo un periodo, un inizio estate, una tarda primavera molto gioiosi e molto felici, insomma dal 20 agosto con l'opposizione di Marte siete abbastanza insofferenti, stressanti,
provocatori, forse c'è qualcuno che vi attacca, forse vi manca qualcosa, forse qualcuno si è allontanato, vi sentite polemici, siete indecisi fra due fuochi, sia sentimentalmente, sia in famiglia potrebbe essere successo, sia a livello lavorativo. Insomma, è un momento turbolento. Per chi capitasse per la prima volta su questo canale, ragazzi, Marte opposto per Sagittario e ascendente Sagittario dura fino al 24 marzo, quindi c'è un video dedicato in questo canale, se mi ricordo ve lo linko o lo trovate tranquillamente, così magari vi rendete conto, ci sono degli approfondimenti per il vostro segno che sicuramente è quello più interessato, forse anche dei gemelli stessi, no? Perché proprio è un'opposizione, quindi se state discutendo con qualcuno, allora innanzitutto sappiate che questa luna sblocca le cose, è una luna fortunata che può dare inizio ad una nuova situazione, però è una nuova situazione che proprio prevede il nuovo e quindi prevede che voi vi stacchiate, che gestiate diversamente dal passato una cosa, perché è una luna opposta a Sole in Bilancia e Venere in Bilancia, quindi forse questa luna richiede che voi, per vivere un nuovo amore, per essere felici sentimentalmente, lasciate una situazione magari ufficiale, ma magari noiosa, magari un rapporto che non vi soddisfaceva più, oppure che se voi vivete, no, in famiglia, se eravate tornati un periodo in famiglia o comunque siete delle persone che vivono ancora in famiglia, con una luna piena di questo genere, insomma questa settimana inizia l'emancipazione da essa. Se sognate una convivenza, questa è la luna che dà il via alla cosa o la celebra a seconda di quale percorso. Quindi però è una luna che chiede coraggio, azione, esuberanza, inizi, no? Quello che inizia adesso, visto che è una luna che inizia quando Plutone torna diretto. Plutone è un trasformatore e Mercurio è già diretto, diciamo che quello che accade adesso ha sì l'energia dell'impulsività retina e del colpo di testa, però potrebbe avere anche dei buoni margini di durata. È probabile che non tutte le coppie reggeranno questa forza d'urto, però è certo che non basta una luna piena a distruggere una coppia oppure a distruggere un'amicizia, altra cosa tra cui forse voi dovrete scegliere. E ricordate che non basta una luna piena ad allontanare un'amicizia, ad allontanare un'amicizia o un sentimento, quindi la luna piena è soltanto la ciliegina sulla torta che rompe definitivamente gli argini di qualcosa che non funzionava, ok? Che era più di facciata, perché i pianeti in bilancia possono creare un'apparenza, una volontà di conciliare, così una forma, no? Una parvenza di, però sotto sotto può esserci molto poco, ok? Quindi si esce sicuramente con questa luna piena, si esce anche dalle situazioni di convenienza. Ripeto, torno a ripetere, se invece cercate un amore, con questa luna piena potreste avere dei colpi di fulmine potentissimi e trascurare le amicizie, magari anche per amore, dover abbandonare le amicizie proprio perché avete trovato una persona che non frequenta il vostro giro, che magari in questo momento vi vuole tutta per sé o che vi tiene lontana. Altra cosa, potreste per questioni di passione personale, che non è detto che sia soltanto l'amore, ma creatività, proprio una passione, uno sport, un'altra cosa, potreste allontanarvi dal vostro team, dalla vostra cerchia di amicizie, dal vostro entourage e scegliere almeno per questo periodo una fase così di isola, di solitudine. Insomma, è come se partiste in solitaria per una situazione, per un viaggio, per stare con la persona che avete scelto. E ci sono, o per questi motivi o perché già c'erano, visto che avete Marte opposto, ci sono delle tensioni nel settore amicizie, colleghi, entourage, classe, gruppo, squadra, se fate uno sport di squadra, no?
ci sono delle grandi tensioni. Ci sono delle tensioni, queste tensioni ci sono da un po', con questa luna piena la questione potrebbe tracimare, cioè ci potrebbero essere delle discussioni, quindi sapendo che gira questa energia schietta, diretta, ma anche di rabbia, ragazzi, anche di scontro, se non volete che le cose tracimino, il detto fingetevi morti è sempre valido, oppure scegliete i modi e i termini, quindi andateci preparati e fate scelte consapevoli e quindi anche comunicazioni consapevoli, magari post luna, quando la luna è piena, è molto utile per vedere che cosa porta, che cosa fa esplodere, che cosa manifesta. E poi con la luna calante nei giorni successivi, se uno si è proprio scocciato, si è rotto di una situazione, inizia la fase di regressione, no? Perché poi con la luna calante anche l'energia dell'universo ci facilita e quindi è interessante anche quello, insomma, no? Quindi chiudere, concludere, risolvere anche delle questioni legate alle amicizie che possono portare tensione. Dal punto di vista lavorativo avete avuto un Mercurio retrogrado abbastanza strategico. C'è adesso Mercurio, questa settimana è diretto, quindi se ci sono state delle indecisioni e dovevate prendere delle decisioni, sappiate che questa settimana avete Mercurio in Vergine, sicuramente troppo critico, critico, rigido, no? Per i vostri gusti, però è molto razionale, molto lucido, ottimo, ed è trigono a Plutone che il giorno 9 torna anche diretto, quindi se doveste prendere delle decisioni a livello professionale questa settimana, soprattutto veramente le giornate intorno alla luna piena, sembrano essere molto molto buone. Quindi per quanto riguarda il lavoro interiore, la dipendenza da situazioni o persone dipendenti da voi, per quanto riguarda le entrate economiche, se c'è stato un blocco, se c'è stato un impasse, da questa settimana Plutone che torna diretto sblocca e rende fluide anche un sacco di situazioni ed energie legate ai fondi, ai soldi, alla materia, ai possedimenti, alle cose legate allo Stato, quindi alle approvazioni statali, tutte queste cose qui, e alle entrate. Quindi grande sblocco. Attenti soltanto, no? Ai colpi di testa, qualora magari aveste delle situazioni, no? E siete un po' impulsivi e questo periodo magari fate degli incontri, ecco, sappiate che la luna piena è opposta a Venere e Sole in Bilancia, quindi magari vi fa fare delle discussioni o vi fa mettere un po' a repentaglio magari, no? la relazione che avete o i rapporti affettivi che avete, quindi è una grande energia che prevede un nuovo inizio e quindi non fate colpi di testa ma gestitela. Vi faccio un grande in bocca al lupo, ragazzi, è una bellissima settimana e soprattutto l'energia riprende a girare. Fatemi sapere come vanno le cose, passiamo agli amici del Capricorno e dell'ascendente Capricorno. Cari amici del Capricorno e cari amici con l'ascendente Capricorno, due buone notizie. Allora, questa settimana Plutone, il giorno 9, Plutone in Capricorno, che è stato retrogrado, se non erro, da giugno, torna diretto e quindi già questo porrà un punto, una fine, no? A quel periodo di incertezze, di elaborazione, di destabilizzazione che il Capricorno e l'ascendente Capricorno hanno vissuto negli ultimi 4 mesi, anche se poi insomma in qualche modo ci sono state dei cambiamenti, qualcosa di concreto si è mosso tra luglio e agosto, ok? Io vi auguro che voi abbiate, come dire, lavorato nella maniera più equilibrata con il potere. Perché? Perché Plutone dal 2008 al 2024, lavorando sul vostro Sole, sul vostro ascendente, il Sole è la vostra personalità, l'ascendente è il personaggio pubblico, quindi tutto quello che vedono gli altri, a partire dall'aspetto fisico alla reputazione, no? Allo status di una persona. Quindi c'è stato un lento lavorio per insegnarvi ad usare il potere correttamente, quindi c'è stata una guarigione dell'ego.
quello che avete dovuto mettere sul piatto della bilancia, no, affinché questa trasformazione si attuasse, dipende da quanto lavoro, no, sull'ego e sull'umiltà avevate fatto su voi stessi fino al 2008. Nel momento in cui poi è arrivato Plutone sul vostro Sole o sul vostro ascendente, ha iniziato a lavorare, trasformare, quindi tutto quello, tutti gli arretrati, qualora voi doveste pensare, no, che dal 2008 ad oggi avete preso magari delle batoste, e magari invece altri dicono no, io mi sono trasformato, non tornerei mai indietro, ne è valsa la pena. Allora dipende da come eravate arrivati, no? E quindi magari da quanta consapevolezza avevate o meno. Quindi poi Plutone va avanti e indietro sistematicamente, no? Perché a volte tutti noi, l'essere umano, ha proprio bisogno del richiamino. Adesso, per quanto vi riguarda, gli ultimi 4 mesi sono finiti e quindi si sblocca. Se avete avuto delle incertezze, se avete sentito venir meno il vostro potere, voi siete molto legati al potere personale, no? Fa proprio parte della vostra personalità, del vostro ruolo, soprattutto se avete un ascendente Capricorno, e quindi ci sono state così delle incertezze, un non sapere quale direzione prendere. Ok, adesso dal 9 sentirete assolutamente un cambio della guardia, quindi io vi auguro che abbiate fatto anche un lavoro interiore, quanto un momento di riflessione. Comunque io penso di sì, perché Mercurio questa settimana dal 2 è diretto in Vergine, quindi vi fa un ottimo trigono, quindi vi dà lucidità, lungimiranza, concretezza, vi spinge a fare scelte giuste. È trigono a Plutone e dal 9 Plutone, quindi questa sarà una settimana di rielaborazione, di ponderazione, di decisioni, e poi dal 9 partirete tra l'altro spinti da una grandissima energia portata dalla luna piena in Ariete del 9, che soprattutto l'ascendente Capricorno sentirà nel settore radici, quindi nel luogo d'origine, negli immobili, nei possedimenti di famiglia, oppure qualche cambiamento che riguarda l'assetto familiare o i familiari. Solitamente quando c'è una luna piena in Ariete si riparte un po' da soli, no? Si chiude un capitolo di vita iniziato nel 2011 e ne riparte un altro ex novo, magari con tutte le stesse persone intorno a voi o con tutte nello stesso luogo, eventualmente, anche se è probabile che ci siano dei traslochi o anche degli acquisti, delle compravendite. Però si riparte rinnovati, ok? Quindi qualcosa probabilmente negli ultimi mesi deve essere successo, qualche cambiamento forte e tangibile, che magari è stato quello alla radice, diciamo, degli eventi che vi hanno destabilizzato. Qualche cambiamento forte deve esserci stato. Questa luna piena sancisce una fase di cambiamento importante, a seconda di come ci arrivate. Se state ancora traballando, per esempio, nel settore famiglia, cioè se state ancora, per esempio, decidendo dove vado con questa luna piena, e complice anche Plutone diretto sul Sole, sull'ascendente, Mercurio a favore, troverete la direzione. Se invece il percorso è già iniziato e magari era rallentato a causa di Mercurio retrogrado, allora con questa luna piena avrà la forza di manifestarsi, quindi di iniziare sul serio. Ovviamente questa luna piena sarà opposta al Sole in Bilancia e a Venere in Bilancia, quindi gli affetti, la coppia, insomma, può succedere di tutto in questo mare magnum di cambiamenti e in questo mare magnum di trasformazione. Quello che può accadere è anche che qualche Capricorno, qualche ascendente Capricorno esca dalla coppia, ragazzi, perché sente il bisogno di ripartire da solo. Ok? Può esserci anche questo, quindi esca dalla coppia, esca dalla famiglia, o trascuri temporaneamente magari gli affetti per magari
oppure il lavoro o la coppia, la vita di coppia, l'amore, i sentimenti e le passioni per dedicarsi alla famiglia di origine. Quindi c'è questa dicotomia tra famiglia di origine o luogo di origine, possedimenti, proprietà e aspirazioni personali, carriera, successo, ok? Una delle altre ipotesi che potrebbe accadere, no, con questa opposizione tra luna piena in Ariete e Sole e Venere in Bilancia è che in realtà voi dobbiate spostarvi, quindi spostare la location, un trasferimento, magari il lavoro vi chiami, qualche situazione vi chiami e dobbiate allontanarvi dal partner o dalla partner seppur temporaneamente. Sappiate che anche se c'è un distacco, una lacerazione, soltanto le coppie che sono assolutamente traballanti possono risentire in maniera negativa e definitiva di questa situazione. Non basta certo una luna piena opposta a Venere per portare la fine delle relazioni, quindi se nella vostra vita e se intorno a noi, perché ne stiamo sentendo tante, vedete la fine di una relazione, di un amore o la fine anche di amicizie, perché comunque fanno parte degli affetti anche loro, degli allontanamenti, sappiate che dietro è difficile, è molto difficile che ci sia un colpo di testa, ma probabilmente c'era un logorio e un'inconsistenza dell'affetto che non è stato sufficiente a colmare le distanze caratteriali o comunque le aspirazioni personali, perché poi quello che fa da collante è comunque il sentimento, è comunque l'affetto reale che si prova per le persone. La vostra quotidianità continua ad essere molto movimentata, probabilmente i prossimi mesi continueranno ad essere molto movimentati, però con questa luna piena si segna un punto a favore, c'è un upgrade, cioè è come se aveste in tutta questa trasformazione, in tutta questa destabilizzazione, è come se aveste trovato un punto fermo, no? Che può essere, ripeto, una location, una persona che avete incontrato con cui fare famiglia, il luogo di origine, delle persone della famiglia. Ragazzi, la cosa è abbastanza variegata. Un'altra cosa, se state aspettando che vi consegnino una casa, che si risolvano delle questioni legate ad una casa, allora questa settimana, cioè le giornate intorno alla luna piena, possono essere particolarmente significative e foriere di novità. Ok? Vi auguro che Marte e Saturno a favore riescano a mettersi in mezzo a questa opposizione Venere-Luna, Sole, Venere e Luna, e che riusciate ad avere le notizie che vi aspettate, perché comunque Mercurio è favorevole, no? Alla vostra persona, però forse voi vi aspettate notizie un po' più incoraggianti, un po' più generose, e invece per quelle forse bisogna aspettare un'altra ventina di giorni. Voi sapete che Mercurio in Vergine è abbastanza stringato, no? Non è molto generoso, è netto, è pane al pane, vino al vino, quindi forse per le bellissime notizie, no? E le maggiori aperture rispetto a quelli che sono i vostri desideri bisogna attendere almeno qualche altro giorno, ok? Quindi comunque il cielo si sta mettendo bene. Questa luna è un po' scomoda, probabilmente vi porterà qualche distacco da qualche affetto, però dovrebbe essere soltanto temporaneo. A fine mese il cielo migliora ancora di più. Volevo dirvi di prestare attenzione alla salute, di non esporvi a colpi di freddo, perché insomma avete Marte in un settore per cui probabilmente non vi state curando molto, no? Forse avete molte cose da fare, siete anche molto indecisi, avete tante sollecitazioni e forse non vi state prendendo tanta cura di voi, e invece questo è importante, quindi cautelatevi, no? Cioè, ricordatevi, anche se siete dei grandi lavoratori, ricordatevi anche di confortarvi proprio a livello fisico e cercate di non stressarvi eccessivamente
successivamente a livello mentale. Quindi ragazzi, un grandissimo in bocca al lupo, e che comunque Mercurio trigono a Plutone possa portarvi tutte le notizie, quelle almeno pratiche, che voi desiderate, perché poi per l'abbondanza manca soltanto qualche settimana. Quindi un grande in bocca al lupo, e passiamo agli amici dell'Acquario e dell'ascendente Acquario. Cari amici dell'Acquario e cari amici con l'ascendente Acquario, questa settimana il cielo è veramente una chicca. Innanzitutto vi spoilerò una grandissima novità, e cioè che uno dei vostri governatori, Saturno, fra un paio di settimane torna diretto, e questa secondo me è già tanta roba, perché è Saturno quello che sta transitando nel vostro segno, e che probabilmente nella retrogradazione che è iniziata dal 4 giugno ha riappesantito le minestre, i brodi riscaldati, ha riportato un sacco di dinamiche, no? E ha allungato insomma un po' i tempi. Quindi fine ottobre altre belle novità. Questa settimana è interessantissima. Vi ricordo che voi già dal 20 agosto, soprattutto lo sottolineo, lo ricordo per quelli che capitano per la prima volta su questo canale, voi avete Marte, che è la forza, l'energia, l'aiuto, no? A favore, e lo avrete per ben 7 mesi, perché c'è un transito eccezionale di Marte in Gemelli che dura 7 mesi a discapito dei tradizionali 45 giorni. Se volete, c'è un video dedicato a Marte in Gemelli che a voi fa un gran bene, nel senso che approfondire probabilmente vi aiuta a capire che cosa state combinando, cioè dove andate a parare, dove dovreste indirizzarvi, e lo trovate sul canale Marte in Gemelli. Se mi ricordo lo metto nell'info box o lo metto qui qui in sovrimpressione. Quindi avete Marte a favore per 7 mesi, che sta portando innanzitutto la realizzazione, dopo il 20 agosto, la realizzazione di qualche passione creativa importante, no? Quindi siete sicuramente molto più vitali dopo dei periodi veramente, veramente spenti, dopo gli ultimi 2 anni e mezzo veramente pesanti, avete tanta vitalità, tanta esuberanza, forse a livello sentimentale c'è un certo via vai, no? C'è un certo via vai sentimentale, quindi no, avete diversi corteggiatori, perché poi Marte in Gemelli porta proprio la divisione, l'indecisione fra un paio di figure, ok? Un'altra cosa, potreste anche stare molto dietro ai figli, perché con Marte in Gemelli in questo settore forse i ragazzi devono essere seguiti, forse state vivendo una gravidanza o avete avuto da poco un bambino, perché con Saturno sul Sole o sull'ascendente solitamente lo status, no? Lo stato di famiglia cresce, o ci si prende anche delle grandi responsabilità, no? Le responsabilità aumentano, in un certo senso si invecchia, si diventa genitori, si diventa più maturi, e quindi forse avete 2 bambini piccoli, quindi avete anche un grande da fare per i figli, forse avete dei figli adolescenti e quindi sono alle prese con delle situazioni, no? Con delle situazioni legate a quella fase, quindi è un periodo molto molto movimentato. A volte forse non riuscite a starci dietro, però io credo che lo preferiate, conoscendo la vostra natura, che lo preferiate alle pesantezze, alle lentezze e alla staticità che avete avuto e avete vissuto negli ultimi 2 anni, soprattutto tra luglio e agosto. Quindi Marte è comunque a favore. Se non avete ancora invece un amore, perché qualcuno mi ha scritto, mi ha detto io da quando c'è Saturno non riesco più a lasciarmi andare, allora la buona notizia è che questa luna piena, la luna piena di questa settimana, porta un sacco di belle novità, porta buone notizie, porta incontri, porta partenze improvvise, porta colpi di fulmine, ragazzi, e porta nuovi ingressi, nuove aperture, se dovete aprire un'attività, se dovete debuttare, se dovete laurearvi, tutto quello che prevede ribalta, comunicazione, esposizione, scritti, notizie, insomma. È un momento veramente molto bello, siccome molti Acquario e ascendente Acquario lavorano nel web, lavorano nella comunicazione, lavorano nell'informazione, nei telegiornali locali, sono conduttori, no? Ma soprattutto si trovano molto bene col mezzo, cioè con YouTube, con i telefonini, con i social. Beh, allora ragazzi, questa settimana, le giornate intorno al 9 ottobre, con quella strepitosa luna
piena in Ariete, in un settore che a voi fa un gioco particolare, se volete debuttare, se volete lanciare qualcosa, se non so, se avete un'idea, insomma sarà particolarmente fortunata. Avete veramente un cielo che crea un quadro perfetto, e anche se questa luna piena tecnicamente sarebbe opposta a Venere e Sole, per cui possono esserci dei colpi di fulmine che magari possono mettere in crisi delle coppie, oppure delle partenze o dei colpi di testa, oppure delle discussioni. Ecco, l'unica cosa a cui dovremmo tutti stare attenti, voi nelle comunicazioni particolarmente, a questa luna piena è la polemica, perché è una luna piena molto bellicosa e molto belligerante, quindi se se avete la misura colma nei confronti di qualcuno, potreste versare potreste rivelare e perdere le staffe, forse rivelare anche un po' troppo, ok? Questa è una delle, ecco, vi consiglio di andarci comunque preparati, di zen, respiri profondi, una ventina di respiri profondi acquietano la mente. Soprattutto voi che avete questa luna molto, come dire, sollecitata alle comunicazioni impulsive, basta fare una prova. Se una persona che vi dà fastidio vi scrive, o comunque la incontrate, la intravedete da lontano, iniziate a fare dei respiri. Voi vedrete che quando sarà il momento di rispondere o di salutare, la mente sarà già più equilibrata, perché proprio l'ossigenazione è una cosa proprio tecnica. La respirazione ossigena il cervello e placa lo stress che è dato proprio da un eccessivo lavorio mentale. Quindi passeggiate nella natura, la corsetta scaricante per chi fa sport, musica zen, meditazioni, respiri, bagni col sale, ragazzi, cioè palo santo. Però l'unica cosa, evitate la polemica, perché questa luna vi predispone a incrinare o qualche relazione, ad avere comunque un battibecco, uno scontro con delle persone, no, a cui magari siete legati sia da amicizia, sia da sangue, sia da amore. Ovviamente è difficile che sia una cosa che ponga fine ad una relazione, a un'amicizia o ad un rapporto, perché ragazzi, se tutte le lune piene opposte a Venere e a Sole facessero questo, il mondo sarebbe un lazzaretto. Sappiate che c'è questa predisposizione, sappiate che se qualcosa dovesse trascendere e si dovesse rovinare per sempre, la cosa era già finita. Ma era già finita, ragazzi, e questa luna, scusatemi, piena in Ariete, che è proprio una nuova primavera e che come energia mette il punto al passato e apre la porta ad un nuovo inizio, ha soltanto spinto la porta, ma era già aperta, ok? Quindi dobbiamo sempre essere consapevoli che non dipende dagli astri, anche la rabbia che ci viene fuori, gli astri inclinano, ma è l'uomo che determina. Se c'è la luna in Ariete e io ho fatto un percorso, un lavoro su di me e ho osservato le mie zone d'ombra e mi sento un po' sollecitata, ho gli strumenti per gestire e soprattutto non ho un inconscio sporchissimo, cioè non ho un livello di frustrazione che mi fa sputare veleno ogni 3x2. Se io non mi sono mai guardata dentro, a parte che non ci serve la luna piena in Ariete, è molto probabile che con una luna piena in Ariete succeda la qualunque, insomma, una persona particolarmente irrisolta potrebbe litigare violentemente con qualcuno. Quindi dipende sempre da noi, no? Dall'utilizzo che facciamo con la nostra quotidianità. Ma il vostro cielo, ripeto, è molto bello, ci sono nuovi inizi, notizie, spostamenti. Se stavate aspettando un trasferimento, questa luna lo porta sicuramente, ragazzi. Se stavate aspettando lo scorrimento di una graduatoria, la data della tesi, gli esami dovrebbero essere, ragazzi, veramente un grande successo, anche se vi richiederanno una sorta di sacrificio. Potrebbe anche accadere che temporaneamente dobbiate lasciare gli studi perché viene fuori un lavoro molto interessante, magari nell'insegnamento, no? O nella comunicazione, e non possiate dire di no, ma per gli studi, insomma, come dire, c'è sempre tempo, quindi è un momento molto interessante.
settimana prossima avrete a favore anche Mercurio, quindi ragazzi voi avete un cielo perfetto, la settimana prossima sarà ancora migliore, poi Saturno tornerà, quindi il peggio per me è passato al 19 di agosto 2022, da quando è arrivato Marte che vi traghetta al 2023, se ne va insieme a Saturno, quindi state creando un ponte per la nuova realtà, le cose vanno decisamente meglio, vi trovate sicuramente molto più a vostro agio, quindi se c'è qualcosa che vi dà fastidio, ragazzi, adesso avete tutta l'energia, prima arrancavate, ma adesso dovreste avere tutta l'energia per metterci mano con consapevolezza, no? Quindi curate la vostra realtà perché Saturno ripasserà fra 30 anni, quindi le cose che si fanno finché avete Marte a favore di Saturno, per quanto mi riguarda sono strepitose. Questo mese fino al 28 ottobre, quando avete ancora Giove a favore seppur retrogrado, la fortuna, perché Giove in Ariete vi è grande amico, io me l'andrei a prendere al posto vostro, quindi ne approfitterei. Fatemi sapere come vanno le cose, un grande in bocca al lupo per questa bella luna piena, insomma, che porta a nuovi inizi a 360 gradi, e passiamo agli amici dei pesci e dell'ascendente pesci. Cari amici dei pesci e cari amici con l'ascendente pesci, questa settimana c'è una luna piena molto determinante per quanto riguarda le finanze. Le finanze, quindi la fonte di introito, il modo in cui vi guadagnate i soldi, quindi il luogo da cui vi provengono i soldi, ragazzi. E quindi potrebbe esserci uno switch, potrebbero esserci delle uscite, potrebbe esserci anche la chiusura di un rubinetto e potrebbe esserci anche la fine di una sorta di relazione, dipendenza affettiva, dipendenza di amicizia, collaborazione, che probabilmente potrebbe farsi da parte. Perché? Perché voi state compiendo un lavoro di grande rielaborazione e di grande chiusura dei cicli, e quindi le cose che non funzionano più in vista dell'arrivo di Saturno sul vostro Sole ascendente a marzo 2023 prevede che voi facciate una grandissima selezione, perché quello per affrontare al meglio l'arrivo di Saturno, che è un severo maestro e soprattutto che pota i rami secchi, è quello di farsi trovare con situazioni più solide possibili. Ok, quindi non cose esagerate. E che cosa accade? Allora, voi avete avuto Mercurio retrogrado opposto la settimana scorsa, e quindi è possibile che qualche relazione abbia avuto un confronto abbastanza critico, che qualcuno sia stato critico nei vostri confronti, che amicizie, fratelli, lavoro, figli vi abbiano messo dei paletti e vi abbiano messo degli argini, no? Voi, no, se seguite un canale di astrologia evolutiva, sapete che il pesci deve lavorare sui suoi lati ombra, cioè tutti ci devono lavorare. In questo momento, sicuramente con l'espansione di Giove e Nettuno, la luna piena che c'è stata lo scorso mese, è probabile che se c'è qualche eccessiva emotività, eccessiva mancanza di concretezza, bisogno di attenzioni eccessive, un emotivo instabile, un bisogno di piacere, un'esaltazione venusiana che hanno esagerato, è probabile che con Mercurio vi arrivino comunicazioni o ci siano dei dialoghi che che vi riportino per terra, a seconda di quanto eravate partiti, no? Di quanto era partita la brocca. Il paletto, il ritorno con i piedi per terra può essere scomodo, ed è in quest'ottica, no, di chiarimenti interpersonali e di fine dei rapporti che questa luna piena di questa settimana si colloca, proprio perché inizia una nuova fase.
inizia una nuova fase di trattative, di relazioni, di rapporti, probabilmente di fonti di denaro, quindi di contratti lavorativi che potrebbero essere giunti al termine, o comunque vi può essere stata comunicata in queste settimane, comunque entro il 10 ottobre, la fine, che poi magari avverrà tra novembre, dicembre e gennaio. Quindi voi siete sottoposti ad una fine. Per chi capitasse per la prima volta su questi video, voi state chiudendo dei cicli iniziati tra il 2010 e il 2012, quindi 2010, 2011 e 2012. Quindi l'ultimo ritorno di Giove in Pesci e in Ariete, ok? Siete sottoposti a questo grandissimo cambiamento, quindi probabilmente, allora, il dodicennio precedente è stato molto più scomodo, è stato molto più faticoso, proprio destrutturante, poco soddisfacente. Era un lavaggio karmico che dovevate fare, che avete fatto voi, che abbiamo fatto tutti, tutto lo zodiaco nessuno escluso. Adesso state rinascendo, il dodicennio che verrà, che state inaugurando, no? In questi mesi, a partire da Capodanno di quest'anno fino al 20 dicembre del 2022, sicuramente sarà diverso, più costruttivo, più abbondante, più generoso, e vi darà soprattutto maggiori stabilità. Ok? Quindi le persone che incontrate, le situazioni che andate a fare, però appunto come in un lavaggio i panni sporchi devono essere lavati e voi vi dovete rinnovare. Questa luna piena in qualche modo segna proprio un inizio e una fine, quindi una nuova primavera. Con l'autunno voi vivete una nuova primavera proprio nella vostra essenza, nel modo di porvi, nel modo di fare i rapporti, chiudendo quello che vi chiede la luna, di uscire da vecchi schemi comportamentali, soprattutto legati ai sentimenti, ai piaceri e alle situazioni clandestine, qualora ce le fossero, ok? E capirete che quelle cose non vanno più bene per voi, perché probabilmente in queste settimane, con questa luna piena, molte di queste situazioni finiranno. Non è un evento punitivo, è un evento evolutivo. L'universo per voi vuole altro, vuole un miglioramento, vuole la nobilitazione del personaggio rappresentato dal segno dei pesci, perché voi anche avete una grandissima responsabilità. Voi siete l'ultimo segno dello zodiaco, racchiudete in voi tutti i doni degli 11 segni zodiacali precedenti, quindi avete la creatività, l'intuito, la tenacia, la capacità di guarire, la visione, la generosità, la stabilità. Voi il coraggio, nulla manca al segno dei pesci, e quindi questo comporta grandi responsabilità, e quindi non vi potete perdere dietro magari ai piaceri dell'ego, dietro magari a storielle senza senso. Per voi, soprattutto, sta per tornare Giove, sta per arrivare Saturno. Per voi questa luna piena potrebbe, e questo Mercurio opposto, potrebbero comportare la fine delle cose inutili. Rinascerete ovviamente ancora più forti. Questa luna piena, vi ripeto, vi fa uscire da situazioni inutili, anche sentimentalmente parlando, ma migliora il settore delle amicizie. Plutone torna diretto e iniziano il grande repulisti delle amicizie degli ultimi 4-5 mesi dovrebbe essere finito, e dovreste esservi riusciti a circondare di persone con una grande trasparenza, con una grande correttezza e con una grande etica. Questa luna vi porterà delle novità, probabilmente vi riavvicina a casa, o comunque vi porta, questa luna piena, oltre a portarvi nuove fonti di denaro, magari vi porta delle novità in famiglia, novità assolutamente positive, legate probabilmente ai figli, ai fratelli, alla scelta di una destinazione, alla scelta di un immobile. Forse anche voi state vendendo degli immobili o li state comprando, quindi ci sono delle grandi novità a livello anche proprio familiare, di location, proprio di luogo dove vivere. E ragazzi, presto riavrete il ritorno di Giove in pesci. Nel vostro caso è bene spoilerarlo, è la seconda e ultima
terza, volendo, la terza e ultima possibilità che Giove dà ai pesci di rinascere completamente, perché Giove in pesci ha fatto già il suo ingresso tra maggio e luglio del 2021, riguardando principalmente prima e seconda decade. Poi da Capodanno è tornato definitivamente nel segno dei pesci, quindi è stata la seconda tornata, fino all'11 maggio ha percorso tutte e tre le decadi, c'è stata una concentrazione di pianeti in pesci portata da Venere, da Marte, da Nettuno, è stata veramente fortissima, dovreste averla sentita tutta, e adesso c'è il secondo ritorno. Come possiamo leggerlo? Giove in pesci, soprattutto con questo anno, no? Non è che voi tutta la vita avete avuto Giove in pesci uguale a questo è stato un Giove in pesci particolarmente forte perché è stato congiunto a Nettuno, che tra l'altro è il vostro governatore, quindi la creatività è andata a palla, la possibilità di raggiungere dei sogni è andata a palla e molti di voi hanno trovato il coraggio di osare, però probabilmente vi siete allargati, cioè c'era talmente un eccesso di maree, no? Un eccesso di energia nettuniana, che a un certo punto c'è stato un distacco dalla realtà e siete andati nel sogno, e la realtà però diventava pesante, quindi è come se aveste osato troppo, magari facendo affidamento su cose che nel vostro immaginario erano stabili e proprio mentre spiccavate il volo sono venute meno. Quello non significa che la sfortuna è dalla vostra, significa che dovete essere più concreti, che avete forse fatto male i conti, forse avete mancato di concretezza. Questo Mercurio in Vergine, che è stato anche retrogrado, deve aver messo i puntini sulle i in una maniera che la metà bastava, quindi se voi siete riusciti a mettere i puntini sulle i, quindi ad avere dei punti fermi, no? E soprattutto questo Mercurio in Vergine fino al 10 dovrebbe spazzare tutti i residui di sogno, di ego, di illusione. Allora quando Giove tornerà voi saprete già cosa non è andato bene e quindi cosa eliminare, oppure cosa rifare meglio, cosa fare diversamente, oppure prendere un'altra direzione. Quindi è la terza possibilità che avete 28 ottobre, 20 dicembre per cercare di realizzare il vostro sogno, forse cambiando direzione, forse cambiando persona, forse rinnovando voi stessi, però avete 2 mesi di grandissimo aiuto. E ricordate che Giove questa volta ha il sestile di Urano, mentre l'altra volta aveva la congiunzione, e Urano in pesci destabilizza tantissimo quello vecchio e ha fatto fare delle scelte che probabilmente non erano coerenti, quindi adesso le cose andranno molto molto meglio, però siate concreti. Questo senza rinunciare al sogno, cercate di trovare un equilibrio in questo grandissimo, in queste due energie così diverse. Quindi ragazzi, un grandissimo in bocca al lupo anche a voi per questa luna piena potentissima, che è l'energia veramente di un vulcano, della primavera e dei nuovi inizi. Fatemi sapere come vanno le cose, io vi ringrazio perché siamo arrivati anche questa volta alla fine del video insieme, vi ringrazio per essere stati con me anche questa volta, vi mando un grande bacio, vi ricordo di iscrivervi al canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti e buona settimana!